Famiglia Aile Fratello Erkek Kardashian Fratello Erkek Kardashian Fratello Erkek Kardashian Madre Anne Madre Anne Madre Anne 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 Cappotto Giacchiet Cappotto Giacchiet Cappotto Giacchiet Cappotto Giacchiet Cappello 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 Nanna B регonne Bigonna Nanna Büyükbaba Nanna Büyükbaba Nanna Big Baba Nonno Big Baba Sangue Come Sangue Come Sangue Sangue Come Casa Egg Casa Egg Casa Egg Casa Egg Osso Chemique Osso Chemique Osso Chemique Osso Chemique Famiglia Aile Fratello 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 Madre Anne Cappotto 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 Cappello Cappotto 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 Nonna Bucan Nonna Bucan Nonno Big Baba Nonno Big Baba Sangue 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 Cappotto Sangue Cappotto Nonna Cappotto osso chemik osso chemik cervello bein cervello bein cervello bein cervello bein orecchio kulak orecchio kulak orecchio kulak orecchio kulak gomito dilsek gomito dilsek gomito dilsek gomito dilsek occhio dos occhio dos occhio dos occhio dos viso viso is viso is viso is viso palma palma orma ayak is capelli such capelli such capelli such capelli such mano el mano el mano el mano el capo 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 cervello bein cervello bein orecchio orecchio kulak gomito dilsek gomito dilsek occhio gos occhio gos viso yüz viso yüz dito palmak dito palmak orma ayak yüz orma ayak capelli such capelli such mano el mano el capo capa capo capa tacco topuk tacco topuk tacco topuk tacco topuk ginocchio dis ginocchio dis ginocchio dis ginocchio dis labbro tudok labro tudok labro tudok labro tudok muscolo kash muskolo kash muskolo kash muskolo kash kiado ternak kiado ternak kiado ternak kiado ternak koll boyun koll boyun koll boyun koll boyun naso burun naso burm naso burm naso burm costola kubur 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 spalla oms spalla oms spalla oms spalla oms scheletro schelet scheletro schelet scheletro schelet scheletro schelet tacco topuk tacco topuk gimocchio ginocchio ginocchio dis labro tudok labro tudok muscolo cache muscolo cache kiyodo turnak Chiodo, ternac, collo, boion, collo, boion, naso, burm, naso, burm, costola, caburga, costola, caburga, spalla, omus, skeletro, iskelet, kranyo, kafatısı, kranyo, kafatısı, kranyo, kafatısı, kranyo, kafatısı, pollice, bashparmat, pollice, bashparmat, pollice, bashparmat, dito del piede, ayak parmao, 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 lingua, dik. lingua, dik. Lingua. Dill. Dente. Dish. Dente. Dish. Dente. Dish. Sorella. Kız kardeş. Sorella. Kız kardeş. Sorella. Kız kardeş. Sorella. Kız kardeş. Capi di abbigliamento. Gim. Capi di abbigliamento. Gim. Capi di abbigliamento. Gim. Stivali. Botekab. Stivali. Botekab. Stivali. Botekab. Berretto. Capac. Verretto. Capac. Verretto. Capac. Vestito. Elbise. Vestito. Elbise. Vestito. Elbise. Cranio. Crafatası. Cranio. Crafatası. Pollice. Başparmat. Pollice. Başparmat. Dito del piede. Ayak parmao. Dito del piede. Ayak parmao. Lingua. Dill. Lingua. Dill. Dill. Dente. Dish. Dente. Dish. Dish. Sorella. Kız kardeş. Sorella. Kız kardeş. Capi di abbigliamento. Gim. Capi di abbigliamento. Gim. Stivali. Botekab. Stivali. Botekab. Stivali. Botekab. Berretto. Kapac. Berretto. Kapac. Vestito. Elbise. Vestito. Elbise. Bicchiari. Gözlük. Bicchiari. Gözlük. Bicchiari. Gözlük. Bicchiari. Gözlük. Borsetta. Elchantus. Borsetta. Elchantus. Borsetta. Elchantus. Borsetta. Elchantus. Borsetta. Elchantus. Collana. Collie. Collana. Collie. Collana. Collie. Collana. Collie. Collana. Collie. Collana. Collie. squillare camicia camicia pampaloncini short pampaloncini short pampaloncini short gona etac gona etac gona etac gona etac calzini short calzini short calzini short malione kazak malione kazak malione kazak uniforme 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 Collana, collie, squillare, halka, camicia, gomlec, camicia, gomlec, pampaloncini, short, pantaloncini, short, gonna, etac, gonna, etac, calzini, chorap, calzini, chorap, maglione, kazak, maglione, kazak, uniforme, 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 portafoglio, cüzdan, portafoglio, cüzdan, sala da pranzo, yemek odası, sala da pranzo, yemek odası, sala da pranzo, yemek odası, camice da notte, gecelik, camice da notte, gecelik, camice da notte, gecelik, camice da notte, gecelik, recinto, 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 soggiorno, otulmodasi, soggiorno, otulmodasi, soggiorno, otulmodasi, fazzoletto, mendil, fazzoletto, mendil, fazzoletto, mendil, marciapiede, caldrum, marciapiede, caldrum, marciapiede, caldrum, marciapiede, caldrum, finestra, pengera, finestra, pengera, cortile, avlu, cortile, avlu, cortile, avlu, cortile, avlu, guanti, il diven, guanti, il diven, guanti, il diven, portafoglio, giustan, portafoglio, giustan, sala da pranzo, yemek odası, sala da pranzo, yemek odası, camice da notte, gecelik, camice da notte, gecelik, recinto, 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 soggiorno, otulmodasi, soggiorno, otulmodasi, fazzoletto, mendil, fazzoletto, mendil, marciapiede, caldrum, marciapiede, caldrum, finestra, pengera, finestra, pengera, cortile, avlu, cortile, avlu, guanti, il diven, guanti, il diven, cammino, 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 cittadina, casaba, cittadina, casaba, cittadina, casaba, appartamento, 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 Piazza Libreria Libreria Supermercato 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 Costruzione Pina Costruzione Pina Costruzione Pina Costruzione Pina Forno Forno Fırın Forno Fırın Forno Fırın Gamba Bacak Gamba Bacak Gamba Bacak Caviglia Ayak bileği Caviglia Ayak bileği Camino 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 Cittadina Casaba Cittadina Casaba Appartamento Apartment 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 Piazza Piaz Comे Vem depending Forno Fırn Gamba Bacak Kaviglia Ayakbileği Pesca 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 Piyedi Ayak Piyedi Ayak Ayak Piyedi Piede Ciliegia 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 Carta igienica Carta igienica Tuolet caad Carta igienica Tuolet caad Carta igienica Tuolet caad Credenza Dolap Credenza Dolap Credenza Dolap Credenza Dolap Duca Dusch Doccia Dusch Doccia Dusch Doccia Dusch Vita Bel Vita Bel Vita Bel Vita Bel Orecchini Cupe Orecchini Cupe Orecchini Cupe Orecchini Cupe Vaske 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 Da bagno Cupe Vaske Da bagno Cupe Tenda Perde Penda Perde Penda Perde Penda Perde Pesca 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 Piedi Ayak Ciliegia Kiraz Ciliegia Kiraz Carta igienica Tuoletcağıd Carta igienica Tuoletcağıd Credenza Dolap Credenza Dolap Doccia Dusch Doccia Dusch Vita Belle Vita Belle Orecchini Cupe Orecchini Cupe Vasche Vasche Cuve Vasche Cuve Tenda Perde Tenda Perde Bagno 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 Forchetta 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 Camera da Letto Camera da letto Porta Porta Box auto Garage Box auto Garage Box auto Garage Box auto Garage Seal Amcaday Seal Amcaday Seal Amcaday Seal Amcaday Cucina Notfuck Cucina Notfuck Cucina Notfuck Postale Postacutus Guancia Yonach Guancia Yonach Guancia Yonach Cieco Cieco Bagno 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 Boca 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 Buz Boca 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 Tzio Amcaday Tzio Amcaday Cucina Mutfak Cucina Mutfak Cassetta postale Posta kutusu Cassetta postale Posta kutusu Guancia Yılnak Guancia Yılnak Cieco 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 Orologio Saat Orologio Saat Orologio Saat Orologio Saat Pionoforte Piano Pionoforte Piano Pionoforte Piano Pionoforte Piono Pionoforte Immagine immagine tappeto tappeto divano canipe tavolo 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 sia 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 tese sopracciglio cash sopracciglio cash sopracciglio cash pigia Telefono, orologio, saat, orologio, saat, pionoforte, piono, pionoforte, piono, immagine, resse, immagine, resse, tappeto. Kilim, tappeto, kilim, divano, canipe, divano, canipe, tavolo, tablo, tavolo, tablo, sia, tese, sia, tese. Sopracciglio, cache, sopracciglio, cache, pijama, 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 telefono, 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 telefono. Cugino, hala-kızı, cugino, hala-kızı, cugino. Televisione, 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 televisione. VASO CANDELA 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 SEDIA SANDALIE SEDIA PENTOLA TENGERE INDIETRO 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 MUCCA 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 CUORE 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 CUGINO TELEVISION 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 MUM VASO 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 vaso, parete, dove, parete, dove, candela, candela, sedia, sandalie, sedia, sandalie, pentola, tengere, pentola, tengere, indietro, gir, indietro, gir, bocca, os, bocca, os, cuore, cap, cuore, kalp, scarbe, ayakkabı, bastım çiğni, çin yemek çubukları, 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 tatsa, fincan, tatsa, fincan, tatsa, fincan, coperta, batagne, coperta, batagne, coperta, batagne, genitori, ebeve, genitori, ebeve, genitori, ebeve, genitori, ebeve, pantaloni, pantolon, pantaloni, pantolon, pantaloni, pantolon, bicchiere, bardak, bicchiere, bardak, bicchiere, bardak, bicchiere, bardak, contello tovagliolo nastro curdele nastro curdele nastro curdele nastro curdele scarpe ayakkabı scarpe ayakkabı bastoncini çin yemek çubukları bastoncini çin yemek çubukları tatsa fincan tatsa fincan kuperta batagne coperta batagne genitori ebeve genitori ebeve pantaloni pantolon pantaloni pantolon bicchiere barda bicchiere barda coltello bıçak coltello bıçak tovagliolo peçete tovagliolo peçete nastro kurdele nastro kurdele piatto plaka piatto plaka piatto plaka piatto plaka cuccac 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 cancello capo cancello capo cancello capo cancello capo cintura cintura ciotola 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 bollitore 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 sala sala sal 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 frigorifero bus doleb frigorifero bus doleb frigorifero bus doleb frigorifero bus doleb Lavello, lavabo, ombrello, scensie, ombrello, scensie, ombrello, scensie, piatto, placa, piatto, placa, cucchiaio. Cucchiaio, cancello, capo, cintura, ciotola, cionac, ciotola, cionac. Bollitore, su esitigisi, bollitore, su esitigisi, sala, salon. Frigorifero, buzdolab, lavello, lavabo, ombrello, scensie, ombrello, scensie. Calze autoreggenti. Tchormap! Calze autoreggenti. Tchormap! Tchormap! Calze autoreggenti. Tchormap. e sharp e sharp e sharp e sharp letto y atak letto y atak letto y atak letto y atak soffitto tovan soffitto tovan soffitto tovan soffitto tovan pettine tarak pettine tarak pettine tarak pettine tarak cravatta cravat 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 tovan pettine tovan Asciugamano Lampada Cuscino Calze autoreggenti Calze autoreggenti Sciarpa Letto Soffitto Soffitto Pettine Tarak Pettine Tarak Cravatta Cravat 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 Padre Baba Padre Baba Asciugamano Havlo Asciugamano Havlo Lampada Lamba Lampada Lamba Cuscino Yastak Cuscino Yastak Foglio Tabaka Foglio Tabaka Foglio Foglio Tabaka Otel Ote Отel Otel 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 mensola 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 il petto gus il petto gus il petto gus consiglio dei ministri cabine consiglio dei ministri cabine consiglio dei ministri cabine consiglio dei ministri cabine specchio aima specchio aima Specchio AIM Specchio AIM Strada Lio Strada Lio Strada Lio Strada Lio Scala Ölcek Scala Ölcek Scala Ölcek Scala Ölcek Parimento Zemin Parimento Zemin Parimento Zemin Parimento Zemin Fronte AIM Fronte AIM Fronte AIM Fronte AIM Foglio Tobacco Foglio Tobacco Hotel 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 Mensola Raff Mensola Raff Il petto Göz Il petto Göz Consiglio Dei Ministri Cabine Consiglio Dei Ministri Cabine Specchio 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 AIM Specchio Strada Lio Strada Lio Scala Ölcek Scala Ölcek Pavimento Zemin Pavimento Zemin Fronte AIM Fronte AIM Sapone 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 Spezzolino Da Denti Disfrutas Spezzolino Da Denti Disfrutas Spezzolino Da Denti Disfrutas Spezzolino Da Denti Disfrutas Mento CIN Mento CIN Mento CIN Mento CIN Fegato Caraggiar Fegato Caraggiar Fegato Caraggiar Fegato Caraggiar Dentifricio Dishmagino Dentifricio Dishmagino Dentifricio Dishmagino Dentifricio Dishmagino Frutta Meeve Frutta Meeve Frutta Meeve Frutta Meeve Stomaco Meeve Stomaco Meeve Stomaco Meeve Stomaco Meeve Seminterrato Bodrum Semicerrato Bodrum Seminterrato Bodrum Seminterrato Bodrum Kat Meeel elma un'ela Elma, unela, elma, unela, elma. Giacca, giacchiette, giacca, giacchiette, giacca, giacchiette. sapone, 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 spazzolino da denti, disfulciasse, spazzolino da denti, disfulciasse, mento, cin, mento, cin, fegato, caragiar, fegato, caragiar, dentifricio, dismagino, dentifricio, dismagino, frutta, mevè, frutta, mevè, stomaco, midè, stomaco, midè, seminterrato, bodrum cat, seminterrato, bodrum cat, mela, elma, mela, elma, cacca, ciket, cacca, ciket, casito, cikmece, casito, cikmece, casito, cikmece, corpo, corpo banana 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 kocha uilmuk kocha uilmuk kocha uilmuk kocha uilmuk pulmone akciğer pulmone akciğer pulmone akciğer pulmone akciğer tito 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 braccio col braccio col braccio col braccio col limone limone limon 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 Limone, fragola, cilec, fragola, cilec, fragola, cilec, fragola, cilec, anguria, carpus, anguria, carpus. Anguria, carpus, anguria, carpus, cassetto, chickmece, cassetto, chickmece, corpo, vücut, corpo, vücut, banana, bluz, banana. Musi, coscia, uilluk, coscia, uilluk. Polmone, akciğer, polmone. Akciğer, tetto, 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 braço, kol, braço, kol, limone. Limone, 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 fragola, cilec, fragola, cilec. Anguria, carpus, anguria, carpus, cavolo, lahana, cavolo, lahana. Cavolo, lahana, cavolo, lahana. Carota, habuccio, carota, habuccio. Carota, habuccio, carota, habuccio. Fungo, montar, fungo. Montar, fungo. Montar, fungo. Montar, cipolla. Soa, cipolla. Soa, cipolla. Soa, cipolla. Soa, pisello. Bisaglie. Pisello. Bisaglie. Pisello. Bisaglie. Patata. Patates. Patata. Patates. Patata. Patates. Patata. Patates Cibo Gda Cibo Gda Cibo Gda Cibo Gda Pane Ecmek Pane Ecmek Pane Ecmek Torta Kek Torta Kek Kek Torta Kek Karamella Şeker Karamella Şeker Karamella Şeker Karamella Şeker Cavolo Lahana Cavolo Lahana Karota Habuc Karota Habuc Fung Fungu Montar Fungu Montar Cipolla Soan Soan Cipolla Soan Pisello Bisalle Pisello Bisalle Patata Patates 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 Cibo Gda Cibo Gda Pane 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 Tavuk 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 Uavo Yumurta Uavo Yumurta Uavo Yumurta Uavo Yumurta Latte Süt Latte, Sud Sandwich Sandwich Bistecca Biftec Acqua Su. Acqua. Su. Acqua. Su. Acqua. Su. Fabbrica. Caserma dei pompieri. It fire. Caserma dei pompieri. It fire. Ospedale. Has fine. Ospedale. Has fine. Ospedale. Has fine. Formaggio. Penner. Formaggio. Penner. Pollo. Tavuk. Pollo. Tavuk. Uovo. Yumurta. Uovo. Yumurta. Latte. Sud. Sandwich. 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 Bistecca. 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 Acqua. Su. Acqua. Su. Fabbrica. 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 Caserma dei pompieri. It fire. Caserma dei pompieri. It fire. Ospedale. Ospedale. Has fine. Ospedale. Has fine. Ospedale. Has fine. Mercato. Market. Mercato. Market. Mercato. Market. Mercato. Market. Gesso. T5. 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 Gesso. T5 museo ufficio postale ufficio postale ristorante metropolitana teatro pescheria pescheria negozio di fiori negozio di fiori erba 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 mercato market mercato market gesso te becher gesso te becher museo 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 ufficio postale postane ufficio postale postane ristorante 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 metropolitana metro metropolitana metro teatro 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 pescheria belouvert pescheria belouvert go prima fiori ci cecce negozio di fiori ci cecce erba cmen erba cmen collina tepe collina tepe collina tepe collina tepe isola ada isola ada isola ada isola ada lagro gol lagro gol lagro gol faro cenas faro cenas faro cenas faro cenas montagna da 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 da montagna da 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 montagna da frutteto me ve barcese frutteto me ve barcese frutteto me ve barcese frutteto me ve barcese stagno gönet stagno gönet stagno gönet arcobaleno gön kusha arcobaleno gön kusha arcobaleno gön kusha arcobaleno gön kusha mare denis mare denis mare denis mare denis cielo gön kusha cielo gön kusha cielo gön kusha cielo gön kusha collina tepe collina tepe isola oda isola oda laggo gol lago gol faro ifennars fennars montagna da montagna da Frutteto Meive barcese Stagno Stagno Gönet Arcobaleno Gökkuşa Mare Mare Cielo Gökkuşa Gökkuşa Stazione Stazion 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 Ruscello Acrisch Ruscello Acrisch Ruscello Ruscello Acrisch Valle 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 Onda Dalga Onda Dalga Onda Dalga Onda Dalga Boski Orma Boski Orma Orma Scuola Scuola Okul Scuola Okul Scuola Okul Scuola Trasporto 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 Aereo Ucciak Aereo Ucciak Aereo Ucciak Palloncino Pallon Nave Cheme Nave Cheme Nave Cheme Nave Cheme Stazione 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 Ruscello Valle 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 Onda Dalga Onda Dalga Boschi Orma Boschi Orma Scuola Okul Scuola Okul Trasporto Tashima Trasporto Tashima Aereo Aereo Uchak Uchak Palloncino Ballon Palloncino Ballon Nave Cheme Nave Gemi Baya Baya Defne Baya Defne Baya Baya Defne Ponte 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 Köprü Ponte Köprü Ponte Köprü Nube Ponte Nube Ponte Nube Ponte Nube Ponte Foresta Orma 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 Foresta Orma Foresta Orma Porto Liman Porto Liman Porto Liman Porto Liman Barka Tekne Barka Tekne Barka Tekne Barka Tekne Autobus Otobüs Autobus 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 Auto Araba Auto Araba Auto Araba Auto Araba Autopompa. It's fire. Helicottero. Helicopter. Baya. Defne. Ponte. Köprü. Nube. Bulut. Foresta. Orma. Porto. Liman. Porto. Liman. Barka. Tekne. Autobus. Autobus. Helicottero. Helicottero. Helicotter. Motociclo. Motociclet. Motociclo. Motociclet. Motociclo. Motociclet. Motociclo. Motociclet. Paracadute. Parashüt. Paracadute. Parashüt. Paracadute. Parashüt. Navicella spaziale. Usai gemisi. Navicella spaziale. Usai gemisi. Ivano. Meive suyu. Succo. Meive suyu. Succo. Meive suyu. Succo. Meive suyu. Sottomarino. Sottomarino Treno Treno Camion Kamyon Tekerlekli Sandalye Tekerlekli Sandalye Tekerlekli Sandalye Paese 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 Motociclo Motociclet Paracadute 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 Navicella spaziale Usai gemisi Navicella spaziale Usai gemisi Succo Meyvesuyu Succo Meyvesuyu Sottomarino Dinsalte Sottomarino Dinsalte Treno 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 Tren Camion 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 Dinsalte Tekerlekli Sandalye Tekerlekli Sandalye Tekerlekli Sandalye Plage Spiagge Plage Spiagge Plage Grotta Mara Grotta Mara Grotta Mara Grotta Mara Scoliera Uchurum Scoliera Uchurum Scoliera Uchurum Entrata Entrata Grish Entrata Grish Entrata Grish Entrata Grish Palestra Sporsalono Palestra Sporsalono Palestra Sporsalono Palestra Sporsalono Biblioteca Cittupane Biblioteca Cittupane Biblioteca Biblioteca Cittupane Sedano Keravis Sedano Keravis Sedano Keravis Sedano Keravis Mais Musser Mais Musser Mais Musser Mais Musser Cetriolo Sedano Cetriolo Sedano Cetriolo Sedano Cetriolo Fortale condemnation Sett handlar drain Sa аз spiaggia, plage, spiaggia, plage, grotta, mara, grotta, mara, scogliera, ucciurum, scogliera, ucciurum, entrata, gris, entrata, gris, palestra, sporsalono, palestra, sporsalono, biblioteca, kutubane, sedano, keraviz, sedano, keraviz, mais, mısır, mais, mısır, cetriolo, salatalık, cetriolo, salatalık, campo, alan, campo, alan, lattuga, morlu, lattuga, morlu, lattuga, morlu, lattuga, morlu, lattuga, morlu, zucca, kabak, zucca, kabak, zucca, kabak, zucca, kabak, pomodoro, domates, pomodoro, domates, uva, zucca, uva, zucca, uva, zucca, uva, zucca, xietina, mlöwe, zucca, uva, zucca, um, melone, melone arancia portugal arancia portugal pera armut pera Armut Pere Armut Ananas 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 Birre Pira Birre Pira Birra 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 Burro Tereya Burro Tereya Burro Tereya Burro Tereya Lattuga Moru Lattuga Merlu Zucca Kabak Zucca Kabak Pomodoro Domates Pomodoro Domates Uva Usum Uva Usum Melone Melone Cavan Arancia Portagal Arancia Portagal Peras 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 Armut Peras Lamb Ananas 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 birra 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 burro tereya burro tereya café kahve café kahve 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 biscotto kurabi biscotto kurabi biscotto kurabi biscotto kurabi hamburger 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 gelato pizza pizza la minestra la minestra la minestra la minestra ciorba tè ciai tè ciai vino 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 banca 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 biscotto curabie biscotto curabie hamburger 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 gelato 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 don durma pizza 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 salata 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 la minestra sciorba la minestra sciorba Tè, ciai, vino, sciarap, vino, sciarap, banca, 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 chiesa, chiese, chiesa, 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 farmacia, ezzane, farmacia, ezzane, grande magazzino, grande magazzino, ufficio, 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 posteggio, autopark Posteggio Autopark Posteggio Autopark Posteggio Autopark Scuolabus Ocolontobus Scuolabus Ocolontobus Scuolabus Ocolontobus Scuolabus Ocolontobus Aula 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 lavagna tata lavagna tata lavagna tata lavagna tata libro kitab libro kitab libro kitab libro kitab carta geografica harita carta geografica harita carta geografica harita carta geografica harita chiesa kilise chiesa kilise farmacia eczane farmacia eczane grande magazzino büyük grande magazzino büyük ufficio office ufficio office posteggio autopark posteggio autopark aula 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 sınıf lavagna tata lavagna tata libro kitab libro kitab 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 allumno alunno insegnante manuale derskitab sfera tükenmez pastello pasta e boia gomma per cancellare sili gomma per cancellare sili gomma per cancellare sili tacquino nottezzere dipingere boia dipingere boia dipingere boia dipingere boia carta cat carta cat carta cat carta cat agriturismo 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 Manuale. Ders kitab. Sfera. Tuchenmez. Sfera. Tuchenmez. Pastello. Pastel boya. Pastello. Pastel boya. Gomma per cancellare. Silvio. Gomma per cancellare. Silvio. Tacquino. Nottefteri. Tacquino. Nottefteri. Dipingere. Boya. Dipingere. Boya. Carta. Cat. Carta. Cat. Penna. Dolmakalen. Penna. Dolmakalen. Penna. Dolmakalen. Penna. Dolmakalen. Matita. Klam. Matita. Klam. Matita. Klam. Matita. Cetver. Righello. Cetver. Righello. Cetver. Farbici. Makas. Farbici. Makas. Farbici. Makas. Farbici. Makas. Orso. Orso. Ai. Orso. Ai. Orso. Ai. Cammello. Deve. Cammello deve. Coccodrillo. Dem-sa. Coccodrillo. Dem-sa. Coccodrillo. Dem-sa. Coccodrillo. Dem-sa. Cerbo. Geek. Cerbo. Geek. Cerbo. Geek. Cerbo. Geek. Elefante. Fil. Elefante. Fil. Elefante. Fil. Fil. Elefante Fil Volpe Tilche Volpe Tilche Volpe Volpe Tilche Penna Dolmacala Penna Dolmacala Matita Kelem Matita Kelem Righello Jetwell Righello Jetwell Forbici Makas Forbici Makas Orso Ayu Orso Ayu Cammello Deve Cammello Deve Coccodrillo Temsa Coccodrillo Temsa Cerbo Geek Cerbo Geek Elefante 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 Fil Volpe Tilche Volpe Tilche Fiume Nehir Fiume Nehir Fiume Fiume Nehir Giraffa Girafa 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 Zarafa Ippopotamo Ippopotamo Canguro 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 Canguru Leopardo Leopard Leopard Leopardo Leopard Leopardo Leopard Leone Leone Aslan Leone, aslan. Lucertola, körtinkele. Cafeteria. Symbia. Mylmum. Diapositiva. Diapositiva. Caimac. Diapositiva. Caimac. Fiume. Nehir. Giraffa. Giraffa. Ippopotamo. Swigr. Ippopotamo. Swigr. Kanguro. Kanguru. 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 Leopardo. Leopar. Leopardo. Leopar. Leone. Aslan. Leone. Aslan. Leone. Aslan. Carina. Cafeteria. Cafeteria. Scimmia. Mylmum. Scimmia. Mylmum. Diapositiva. Diapositiva Pinguino Rinoceronte Rhinoceronte Serpente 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 Tigre Kapla Azienda Agricola Cifchic Azienda Agricola Cifchic Azienda Agricola Cifchic Azienda Agricola Cifchic Luper Cut Luper Cut Luper Cut Luper Cut Tauro Boa Tauro Boa Tauro Tauro Boa Gatto Kid Gatto Kid Gatto Kid Gatto Kid Mucca Inerc Mucca Inerc Mucca Inerc Mucca Inerc Pinguino Penguin Pinguino Penguin Rhinoceronte Gergida Rhinoceronte Gergida Serpente Yelan Serpente Yelan Tigre Kapla Tigre Kapla Azienda Agricola Cifchic Azienda Agricola Cifchic Tartaruga Tospa Tartaruga Tospa Lupo Kurt Lupo Kurt Tauro Boa Tauro Boa Gatto Kedi Gatto Kedi Mucca Inerc Mucca Inerc Cane Köpek Kene Köpek Kene Köpek Kane Köpek Asinon Eşek Asinon Eşek Asinon Eşek Asinon contadino contadino rana capra gallina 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 cavallo at cavallo at cavallo at cavallo at gattino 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 can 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 asino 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 Capra Keci Capra Keci Gallina Tavuk Gallina Tavuk Cavallo At Cavallo At Gattino Kedi yavrusu Gattino Kedi yavrusu Topo Fare Topo Fare Maiale Donus Maiale Donus Maiale Donus Maiale Donus Coniglio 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 Taushion Pecora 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 Coim Pecora Coim Tacchino Turchia Tacchino Turchia Tacchino Turchia Tacchino Turchia Cazzo Curab Turchia Fre Bien Av Popo Patrice cazzo pipistrello pipistrello corbo corbo aquila carto aquila carto aquila aquila carto gufo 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 Pappagallo Maiale Donus Coniglio Pecora Pecchino Cazzo Cazzo Horus Pipistrello Mirasa Pipistrello Mirasa Corbo Carga Carga Aquila Kartal Gufo Baikunch Gufo Baikunch Pappagallo Papa Pappagallo Papa Passero Salce Pasero Pasero Salce Pasero Salce Pasero Salce Ku Ingolyare Yutmak Ingolyare Yutmak Ingolyare Yutmak Piccio Piccio Piquio Aacca Piccio Picchio Aacca Falco Falco Nido Yuma Nido Yuma Nido Yuma Nido Yuma Piccione Givergin Piccione Givergin Piccione Piccione Givergin Insetti Hasharat Insetti Hasharat Insetti Hasharat Insetti Hasharat Congelamento Dondurju Congelamento Dondurju Congelamento Dondurju Congelamento Dondurju Formica Corunja Formica Corunja Formica Corunja Formica Corunja Passero Salce Passero Salce Ciglio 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 Ingoiare Iutmak Ingoiare Iutmak Picchio Aachkakan Picchio Aachkakan Falco Shahin Falco Shahin Nido Yuva Nido Yuva Piccione Givergil Piccione Givergil Insetti Hasharat Insetti Hasharat Congelamento Dondurucu Congelamento Dondurucu Formica Karunca Formica Karunca Farfall Kelebek Farfall Kelebek Farfall Kelebek Farfall Kelebek Ağustos Böceği Libellula Yusufçuk Libellula Yusufçuk Libellula Yusufçuk Libellula Yusufçuk Lombrico Solucan Lombrico Solucan Lombrico Solucan Lombrico Solucan Volare Snak Volare Snak Volare Snak Volare Snak Cavalletta Urbogei Zanzara Sivrisinac Zanzara Sivrisinac Zanzara Sivrisinac Zanzara Sivrisinac Mantida religiosa Pegammer Devesi Mantida religiosa Pegammer Devesi Mantida religiosa Pegammer Devesi Mantida religiosa Pegammer Devesi Lumaca Saliangos Lumaca Saliangos Lumaca Saliangos Saliangos Farfalla Kelebek Farfalla Kelebek Çikala Ağustos Böceği Çikala Ağustos Böceği Libellula Yusufçuk Libellula Yusufçuk Lombriko Solucan Lombriko Solucan Volare Volare Sınak Volare Sınak Cavalletta Cekirge Cavalletta Cekirge Cocinella Urböceği Cocinella Urböceği Zanzara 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 Sivrisinak Zanzara Mantida religiosa Pegammer Devesi Mantida religiosa Pegammer Devesi Lumaca Saliangos Lumaca Saliangos Aranio Örümcek Aranio Ürümcek Aranio Örümcek Aranio Ürümcek Corallo Mercan Corallo Mercan Corallo Mercan Corallo Merjan Medusa Denizanas Medusa Denizanas Medusa Denizanas Medusa Denizanas Fota Mühur Fota Mühur Fota Mühur Fota Mühur Algamarina Denizosnu Algamarina Denizosnu Algamarina Denizosnu Algamarina Denizosnu Squalo Köpekbalı Squalo Köpekbalı Squalo Köpekbalı Squalo Köpekbalı Balena Balina Balena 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 Ghiblio Zambak Ghiblio Zambak Ghiblio Ghiblio Zambak Rosa Rosa Ghibli Rosa Ghibli Rosa Ghibli Ghibli Tulipano Glale Tulipano Glale Tulipano Glale Tulipano Glale Ragno Örümcek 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 Corallo Mercan Corallo Mercan Medusa Denizanası Medusa Denizanası Foka Mühür Foka Mühür Alga marina Deniziosnu Alga marina Deniziosnu Squalo Köpekbalı Squalo Köpekbalı Balena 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 Ghibli Zambak Ghibli Zambak Rosa Gül Rosa Gül Tulipano Glale Tulipano Glale Viola Minikse Viola Minikse Viola Viola Minikse Spatio Uzay Spatio Uzay Spatio Uzay Alieno Yabange Alieno Yabange Alieno Yabange Alieno Yabange Alieno Yabange Astronauta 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 cometa qui ruclidos cometa qui ruclidos cometa qui ruclidos terra toprak terra toprak terra toprak terra toprak jove jupiter jove jupiter jove jupiter jove jupiter mercurio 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 luna ai luna ai luna ai luna ai nettuno neptun nettuno neptun nettuno neptun viola meneksche viola meneksche spazio uzay spazio uzay alieno japanji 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 astronauta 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 cometa qui ruclidos cometa qui ruclidos e es Jupiter Mercurio Mercurio Mercur Luna Ai Luna Ai Nettuno Neptun Neptuno Neptun Plutone PLUTON PLUTONE PLUTît PLUTON RAZO ROCKET RAZO ROCKET RAZO ROCKET RAZO ROCKET Saturno l'usai me chi? sole guinness sole guinness sole guinness sole guinness venere venus venere venus venere venus venere venus tempo meteorologico hava tempo meteorologico hava tempo meteorologico hava tempo meteorologico hava nuvoloso bulutlo nuvoloso bulutlo nuvoloso bulutlo nuvoloso bulutlo fredda sol fredda sol fredda sol nebbioso sisli nebbioso sisli nebbioso sisli nebioso nebbioso sisli Pilutone Pluton pilutone pluton Razzo Rocket Razzo Rocket Saturno Saturn Saturno Saturn Space Shuttle Uzai Mechii Space Shuttle Uzai Mechii Sole Gunez Sole Gunez Venere Venus Venere Venus Tempo meteorologico Hava Tempo meteorologico Hava Nuvoloso Bulutlo Nuvoloso Bulutlo Freddo So Freddo So Nebbioso Sizzli Nebbioso Sizzli Caldo Caldo Sizzli Caldo Caldo Sizzli Fulmine Simsek Fulmine Simsek Fulmine Simsek Fulmine Simsek Pio Vosu Pio Vosu Pio Vosu Pio Vosu Tempestoso Furtina Tempestoso Furtina Tempestoso Furtina Tempestoso Fortunale Soleggiato Güneşli Soleggiato Güneşli Soleggiato Güneşli Soleggiato Güneşli Ventoso Rüzgalli Ventoso Rüzgalli Ventoso Rüzgalli Ventoso Rüzgalli Mese Ai Mese Ai Mese Ai Mese Ai Gennaio Ojac Gennaio Ojac Gennaio Ocak Gennaio Ocak Febraio Şubat Febraio Şubat Febraio Şubat Febraio Şubat Caldo Caldo Sıcak Caldo Sıcak Fulmine Şimşek Fulmine Şimşek Pioş Trio Pioş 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 Nevoş Kariş nevoso, tempestoso, furtunale, soleggiato, soleggiato, ventoso, rüzgarle, ventoso, rüzgarle, mesi, ai, gennaio, ojak, febbraio, siubat, marzo, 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 aprile, nisa, aprile, nisa, aprile, nisa, aprile, nisa, potrebbe, maisai, potrebbe, maisai, potrebbe, maisai, giugno, hazira, giugno, haziran, junio, haziran, junio, haziran, luia, temnus, luia, temnus, luia, temnus, agosto, ostos, agusto, ostos, agusto, ostos, settembre, eil, settembre, eil, settembre, eil, ottobre, ekim, ottobre, ekim, ottobre, ekim, ottobre, ekim, novembre, kasem, novembre, kasem, novembre, kasem, novembre, kasem, novembre, kasem, dicembre, aralik, dicembre, aralik, dicembre, aralik, dicembre, aralik, Marzo Mart Marzo Mart Aprile Nisa Aprile Nisa Potrebbe Maesai Potrebbe Maesai Giugno Hazira Giugno Hazira Luglio Temnus Luglio Temnus Agosto Austos Agosto Austos Settembre Eilum Settembre Eilum Ottobre Ekim Ottobre Ekim Novembre Kasem Novembre Kasem Dicembre Aralık Dicembre Aralık Giorno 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 Settimana Hafta Settimana Hafta Settimana Hafta Settimana Hafta Domenica Passage Domenica Passage Domenica Passage Domenica Passage Martedì Solda Martedì Solda Martedì Solda Martedì Solda mercoledì giovedì venerdì giovedì sabato giùmounti primavera PAHOCHE ESTATE Giorno Settimana Domenica PASAR Venerdì Giuma Sabato Giumartese Primavera PAHAR ESTATE ESTATE Inverno Calcio FUTBALL Calcio FUTBALL CALCIO FUTBALL BALLETTO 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 BASKETBALL BOXE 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 Ciclismo Pinga-pongue Massa tenisi Musa tenisi Nuoto Yuzme Autunno Düşmek Autunno Düşmek Inverno Küş Inverno Küş Oka Kaz Oka Kaz Kalcio Futbol Kalcio Futbol Balletto Balle Balletto Balle Pellacanestro Basketball Pellacanestro Basketball Box Boxe Box Boxe Box Ciclismo Bisiklet Sürmek Ciclismo Bisiklet Sürmek Pinga-pongue Massa tenisi Pinga-pongue Massa tenisi Nuoto Nuoto Gizme Nuoto Gizme Pallavolo Volleyball Pallavolo Pallavolo Volleyball Pallavolo Volleyball lotta, guresh bloccare, blocco bloccare, blocco bambola, oyuncak bebek guanto, eldiven saltare la corda saltare la corda saltare la corda aquilone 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 ape balersi ape balersi ape balersi ape balersi conchiglia cabuc conchiglia cabuc conchiglia cabuc conchiglia cabuc delfino yunus delfino yunus delfino yunus delfino yunus ballavolo ballavolo voleybol ballavolo voleybol lotta guresh lotta guresh bloccare bloc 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 bambola oyuncak bebek bambola oyuncak bebek guanto eldiven guanto eldiven saltare la corda atlama ipi saltare la corda atlama ipi aquilone uccurtma aquilone uccurtma ape balersi ape balersi conchiglia cabuc delfino yunus delfino yunus coro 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 Davù Batteria Davù Batteria Davù Chitarra Gitarra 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 Triangolo Icchien Triangolo Icchien Triangolo Icchien Triangolo Icchien Tromba Trompet Tromba Trompet Tromba Trompet Tromba Trompet violino xilofono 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 attore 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 attrice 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 coro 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 conduttore Conduttore Batteria Chitarra Triangolo Tromba Violino Xilofono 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 Attore Attore Attrice Attrice Annunciatore Annunciatore Spiker Annunciatore Spiker Architetto Mimar Architetto Mimar Artista Sanatci Artista Sanatci Artista Sanatci Artista Sanatci Panettiere Fringe Panettiere Fringe Panettiere Fringe Panettiere Fringe Saligname Marangos Falegname Marangos Falegname Marangos Falegname Marangos Pupazzo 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 Di Neve Pupazzo Di Neve Gigante De Gigante De Gigante De Gigante De Compositore Bestege Compositore Bestege Compositore Bestege Compositore Bestege Cucinare Piscirmek Cucinare Piscirmek Cucinare Piscirmek Cucinare Pichirmek Ballerino Dansci Ballerino Dansci Ballerino Dansci Ballerino Dansci Annunciatore Spiker Annunciatore Spiker Architetto Mimar Artista Sanacce Artista Sanacce Panettiere Fringe Panettiere Fringe Falegname Marangos Falegname Marangos Pupazzo di neve Cardanodam Pupazzo di neve Cardanodam Gigante Dee Gigante Dee Compositore Besteje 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 Cucinare Pichirmek Cucinare Pichirmek Ballerino Dansci Ballerino Dansci Dentista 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 Dr. Primo Ilk Secondo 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 Terzo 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 Il quarto Il quarto Il quarto Dordung Il quarto Dordung Il quarto Dordung Quinto Besinge Quinto Besinge Quinto Besinge Quinto Besinge Totale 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 Portfires Turb Mühendis Ingegnere Mühendis Ingegnere Mühendis Dentista Dichtoktor Dentista Dichtoktor Medico Doktor Medico Doktor Primo Ilk Primo Ilk Secondo Ikinji Secondo Ikinji Terzo Ucunji Terzo Ucunji Il quarto Dördunji Il quarto Dördunji Quinto Becinji Quinto Becinji Totale Bitun Totale Bitun Autista Autista Sryju Autista Sryju Ingegnere Mühendis Ingegnere Esploratore Mühendis Esploratore Cashif Esploratore Cashif Esploratore Cashif Pompiere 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 Itfai leggi Pompiere Itfai leggi Pescatore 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 Bologci Pescatore Bologci giudice avvocato Avvocato Mago Musicista Infermiera Infermiera Fotografo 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 Esploratore Pompiere Pompiere Pescatore Balıkçı Droghiere Bakkal Droghiere Bakkal Giudice Hakim Giudice Hakim Avvocato Avvocato Avvocat Mago Büyücü Mago Büyücü Musicista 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 Infermiera Hemşire Infermiera Hemşire Fotograf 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 Pianista Pianist Pianista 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 Pianist Postino Postage Postino Postage Postino Postage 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 Professore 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 soldato studioso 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 scienziato biliminsano scienziato biliminsano scienziato biliminsano segretario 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 segretar cantante shark cantante shark cantante shark cantante shark Sarto Tarzi Sarto Tarzi Sarto Tarzi Sarto Tarzi Violenista Chi mangi? Violenista Chi mangi? Violenista Chi mangi? Violenista Chi mangia? Pianista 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 Postino Postoge Postino Postoge Professore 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 Soldato Oscar Studioso Academician Studioso Academician Scienziato Biliminsano Scienziato Biliminsano Secretario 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 Cantante Cantante Scienziato Cantante Scienziato Sarto Tarsi Sarto Tarsi Violinista Chi mangia? Violinista Chi mangia? Cameriere Garza Cameriere Garza Cameriere Garza Cameriere Bajang Lavoratore Lavoratore Isci Lavoratore Isci Nero Sia Nero Sia Nero Sia Blu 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 Mabi Blu Mabi Marrone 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 Kahvereng Marrone Kahvereng Marrone Kahvereng Oro Grigio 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 Verde Yeşil Verde Yeşil Verde Yeşil Verde Yeşil Rosso Kırmızı Rosso Kırmızı Rosso Kırmızı Rosso Kırmızı Cameriere Garson Cameriere Garson Cameriera Bayang Garson Cameriera Bayang Garson Lavoratore İşçi Lavoratore İşçi Nero Siya Nero Siya Blue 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 Marrone Kahvereng Marrone Kahvereng Oro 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 Grigio Grigio Verde Rosso Bianca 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 Giallo Saru Giallo Saru Giallo Saru Giallo Saru Cerchio Daire Cerchio Daire Cerchio Daire Cerchio Daire Cone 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 Cilindro Diamante Elmas Pentagono Piramide Retta Giuse Bianca Beas Bianca Beas Giallo Saru Giallo Saru Cerchio Daire Cerchio Daire Conno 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 Cubo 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 Cilindro Silindro Cilindro Silindro Diamante Elmas Diamante Elmas Pentagono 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 Piramide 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 Retta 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 Punto Pan Punto Pan Punto Pan Punto Pan Angolo Angolo Oggi Angolo Oggi Angolo Oggi Centro Merkes Centro Merkes Centro Merkes Centro Merkes Altezza Juxiclic Altezza Juxiclic Altezza Juxiclic Altezza Juxiclic Profondità Dirinnlikt Profondità Dyrnlik Profondità Dyrnlik Profondità Dyrnlik Larghezza Geniştik Larghezza Geniştik Larghezza Geniştik Larghezza Genishtic Centimetro Centimetre Centimetro Centimetre Centimetro Centimetro Centimetre Metro Metre Metro Metre Metro metro chilometro piedi piedi punto angolo centro altezza yükseklik altezza yükseklik profondita derinlik profondita derinlik larghezza genişlik centimetro centimetro centimetre metro metre metro metre chilometro piedi romanziere romanziere miglio mil miglio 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 uc, tre, uc, quattro, dort, quattro, dort, quattro, dort, quattro, dort, cinque, besh, cinque, besh, cinque, besh, cinque, besh, sei, alto, sei, alto, sei, alto, otto, sicchius, otto, sicchius, otto, sicchius, otto, sicchius, romanziere, romangi, romanziere, romangi, miglio, mil, miglio, mil, oncia, ons, oncia, ons, uno, pis, uno, pis, due, uc, tre, uc, tre, uc, quattro, dort, quattro, dort, cinque, besh, cinque, besh, sei, altı, sei, altı, otto, sekiz, otto, sekiz, nove, dokuz, nove, dokuz, nove, dokuz, nove, dokuz, nove, dokuz, 9 10 10 10 10 10 10 10 Meta Yarım Meta Yarım Meta Yarım Meta Yarım Primestre Cerek Primestre Cerek Primestre Cerek Primestre Cerek Cento Yus Cento Yus Cento Yus Cento Yus Mille Pin Mille Pin Mille Pin Mille Pin Bir Mille Po Mille Mille Portok farmacista tempo tempo argento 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 9 9 9 9 10 o 10 o metà metà trimestre c'erec trimestre c'erec cento 100 mille mille ping 10.000 ombi 10.000 ombi farmacista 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 tempo tempo zaman argento gümsh argento gümsh ombi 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 notte giege notte giege giege notte giege drago estarja drago estarja drago estarja fantasma fantasma hayalet fantasma hayalet hayalet fantasma hayalet muimia mumya mumya Mumia Minuto Ora Mattina Presidente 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 Sera Akşam Notte Gece Notte Gece Drago Ejdarha Fantasma Hayalet Fantasma Hayalet Mumia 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 Unicorno Tec Boynuslu At Unicorno Tec Boynuslu At Unicorno Vampiro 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 Strega Giad Strega Giad Strega Giad Strega Giad Emozione Duigo Emozione Duigo Emozione Emozione Duigo Impaurito Corcumsh Impaurito Corcumsh Impaurito Corcumsh Impaurito Corcumsh Arrabbiato Corcumsh Arrabbiato Corcumsh Arrabbiato Corcumsh Corcumsh Arrabbiato Corcumsh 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 contentissimo deluso Furioso Unicorno Tek boynuzlu at Vampiro Vampiro Vampir Strega Giad Strega Giad Emozione Duygu Emozione Duygu Impourito Korkmush Impourito Korkmush Arrabbiato Kuzgun Arrabbiato Kuzgun Allegro Neşeli Allegro Neşeli Contentissimo Memnun olmak Contentissimo Memnun olmak Deluso Hayal kırıklığına uğramış Deluso Hayal kırıklığına uğramış Furioso Öfkeli Öfkeli Furioso Öfkeli Contento Mutlu Contento Mutlu Contento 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 Mutlu Solitario Yalnız Solitario Yalnız Solitario Yalnız Solitario Yalnız Pazzo Pazzo Tele Pazzo Tele Pazzo Pazzo Tele Orgol Orgoglioso Gürlü Orgoglioso Gürlü Orgoglioso Gürlü triste soddisfatto soddisfatto timido utangac timido utangac timido utangac timido utangac sorpreso shashurmus sorpreso shashurmus sorpreso shashurmus sorpreso shashurmus sospetto shibeli sospetto shibeli sospetto shibeli sospetto shibeli preoccupato endicele preoccupato endicele preoccupato endicele preoccupato endicele contento mutlu contento mutlu solitario yalnız solitario yalnız pazzo teli pazzo teli orgoglioso gurullu orgoglioso gurullu triste triste üzgün triste üzgün soddisfatto memnun soddisfatto memnun timido utangac timido utangac sorpreso sorpreso shashurmus sorpreso shashurmus sospetto shibeli sospetto shibeli preoccupato endicele preoccupato endicele rompere mola rompere o rompere chiamata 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 trasportare chiamata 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 applaudire scalata scalata ansioso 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 strisciare strisciare yavaş ilerleme strisciare yavaş ilerleme strisciare yavaş ilerleme guidare srygyu guidare srygyu guidare srygyu guidare srygyu rompere mola chiamata telefon etmek trasportare taşımak catturare yakalamak catturare yakalamak abraccio kucaklamak abraccio kucaklamak aplaudire alkış aplaudire alkış scalata tırmanış scalata tırmanış ansioso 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 tırmanış ansioso Vurmak, colpire, vurmak, colpire, vurmak, tenere, ambar, tenere, ambar, saltare. atlama, saltare, atlama, saltare, atlama, guarda, bak, guarda, bak, guarda, bak, guarda, bak. cercare, aramak, vittoria. Zafash, vittoria. Zafash, vittoria. Zafash, vittoria. Zafash, vittoria. Notare. Yüzmek. Notare. Yüzmek. Notare. Yüzmek. Notare. Yüzmek. prendere gettare gettare toccare colpire tenere saltare atlama guarda bak cercare aramak cercare aramak vittoria zafer vittoria zafer notare notare prendere almak prendere almak gettare atmak gettare atmak toccare dokunma sporco kirli sparko kirli kiuso kapalı chiuso kapalı chiuso kapalı aperto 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 lavaggio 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 par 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 PULITO GIOCARE GIOCARE TIRARE SPORCO CHILL SPORCO CHILL CHUSO CAPOLE APERTO APERTO AÇIK CAMINARE YÜRÜMEK LAVAGGIO YIKAMA LAVAGGIO YIKAMA ZBUCARE KABUK ZBUCARE KABUK DIFFICILE ZOR DIFFICILE ZOR PULITO TAMIZ PULITO TAMIZ GIOCARE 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 OYUN TIRARE ÇEK TIRARE ÇEK SPINGERE IT SPINGERE IT SPINGERE IT METTERE COIMAK METTERE COIMAK METTERE COIMAK METTERE COIMAK LEGGERE OCUMAK LEGGERE OCUMAK LEGGERE OCUMAK LEGGERE OCUMAK GIOC BINMEC GIOC BINMEC GIOC BINMEC GIOC binmek correre koşmak correre koşmak correre koşmak correre koşmak vela gain vela gain vela gain GALCÈ VELA GALCÈ GRASSIARE CISIK GRASSIARE CISIK GRASSIARE CISIK GRASSIARE CISIK VEDERE GÖLMEK VEDERE GÖLMEK VEDERE GÖLMEK VEDERE GÖLMEK MOSTRARE GUSTARMEK MOSTRARE GUSTARMEK MOSTRARE GUSTARMEK MOSTRARE GUSTARMEK CANTARE SCARCÈSÈLE CANTARE SCARCÈSÈLE CANTARE SCARCÈSÈLE CANTARE SCARCÈSÈLE SPINGERE IT SPINGERE IT METTERE METTERE COYMAK METTERE COYMAK LEGGERE OKUMAK LEGGERE GIOCUMAK GIO BINMEK GIO BINMEK CORRERE COŞMAK CORRERE COŞMAK VELA GELKE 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 GRAFFIARE CİZIK GRAFFIARE CİZIK GIOCUMAK VEDERE GIOCUMAK VEDERE GIOCUMAK MOSTRARE GIOCUMAK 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 CANTARE SCARCÈSÈLE CANTARE SCARCÈSÈLE SEDERSI OTURMAK SEDERSI OTURMAK SEDERSI OTURMAK SEDERSI OTURMAK DORMIRE UYUKU DORMIRE UYUKU DORMIRE UYUKU DORMIRE UYUKU SCHIOCCO ANI SCHIOCCO ANI SCHIOCCO ANI SCHIOCCO ANI FISSARE BAKIYORUM FISSARE BAKIYORUM FISSARE BAKIYORUM FISSARE BAKIYORUM OCCYALINO Occhialina Skrivi Yazmak Lute Işık Buyo Karanlık Buyo Karanlık Buyo Karanlık Buyo Karanlık Silenzioso Sessiz Silenzioso Sessiz Silenzioso Sessiz Sessiz Rumoroso Gürültülü Rumoroso Gürültülü Rumoroso Gürültülü Rumoroso Gürültülü Sudersi Oturmak Sudersi Oturmak Dormire Dormire Uyuko Dormire Uyuko Schiocco Ani Schiocco Ani Fissare Bakıyorum Fissare Bakıyorum Occhialino Kırpmak Occhialino Kırpmak Skrivi Yazmak Skrivi Yazmak Luce Işık Luce Işık Buyo Karanlık Buyo Karanlık Silenzioso Sessiz Silenzioso Sessiz Rumoroso Gürültülü Rumoroso Gürültülü Nuavo Yeni Nuavo Yeni Nuovo Yeni Nuovo Yeni Vecchio Eski Vecchio Eski Vecchio Eski Vecchio Eski Acuto Kiskin Acuto Kiskin Acuto Kiskin Acuto Kiskin Noyoso Donluk Noyoso Donluk Noyoso Donluk Costoso Pahal Costoso Pahal Costoso Pahal Costoso Pahal a buon mercato facile facile asciutto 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 bagnato o slap bagnato lo slap bagnato o slap bagnato o slap Pieno, tam, pieno, tam, pieno, tam, pieno, tam, nuovo, yeni, nuovo, yeni, vecchio, eschi, vecchio, eschi, acuto, kiskin, acuto, kiskin, noioso, don, noioso, don, costoso, pahal, costoso, pahal, a buon mercato, a buon mercato, facile, colai, facile, colai, asciutto, kuru, asciutto, kuru, bagnato, slap, bagnato, slap, pieno, tam, pieno, tam, vuoto, bosch, vuoto, bosch, vuoto, bosch, vuoto, bosch, veloce, kisli, veloce, kisli, veloce, kisli, lento, javash, lento, javash, lento, javash, lento, javash, presto, arca, presto, arca, presto, arca, presto, arca, in ritardo, getch, in ritardo, getch, in ritardo, getch, in ritardo, getch, guardati intorno, etrafabak, guardati intorno, etrafabak, giovane, gench, giovane, gench, giovane, gench, giovane, gench, vivo, jan, vivo, gian vivo gian vivo gian morto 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 forte kuvvetli forte kuvvetli forte kuvvetli forte kuvvetli vuoto boş vuoto boş veloce hızlı veloce hızlı lento yavaş lento yavaş presto erken presto erken in ritardo geç in ritardo geç guardati intorno etrafabak guardati intorno etrafabak giovane gian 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 vivo vivo can morto ölü morto ölü forte kuvvetli forte kuvvetli eriko eriko zengin eriko zengin eriko zengin eriko povero fucker povero fucker povero fucker povero fucker debole zayif debole zayif debole zayif debole zayif addormentato uykuda addormentato uykuda addormentato uykuda addormentato uykuda sveglio Uyanık Zveglio Uyanık Zveglio Uyanık Zveglio Uyanık Enorme Kocama Enorme Kocama Enorme Kocama Enorme Kocama Minuscolo Bellissimo Brutto Brutto Grande Grande Ricco Povero Fakir Debole Debole Addormentato Sveglio Sveglio Uyanık Enorme Kocama Enorme Kocama Minuscolo Minik Minuscolo Minik Bellissimo Güzel Bellissimo Güzel Brutto Cirkin Brutto Cirkin Grande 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 Büyük Piccolo Küçük Piccolo Küçük Piccolo Küçük Piccolo Küçük Madro Ince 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 Magro Ince Magro Ince Paco Küçük Paco Küçük Paco Küçük Lungo Lungo Uzun Lungo Uzun Uzun Lungo Uzun Corto Kısa Corto Kısa Corto Kısa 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 Dispessore Kalın Dispessore Kalın Dispessore Kalın Largo Geniş Largo Geniş Largo Geniş Largo Geniş Stretto Dar Stretto Dar Stretto Dar Stretto Dar Alto Uzun Boylu Alto Uzun Boylu Alto Uzun Boylu Basso Düşük Basso Düşük Basso Düşük Basso Düşük Piccolo Küçük Piccolo Küçük Magro Magro Ince Magro Ince Ince Poco Küçük Poco Küçük Poco Lungo Uzun Lungo Uzun Korto Kısa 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 Stretto, dar, alto, uzunboilo, alto, uzunboilo, basso, düşük, basso, düşük, superficiale, s, superficiale, s, superficiale, s, superficiale, s, in profondità, der, in profondità, der, in profondità, der, in profondità, der, in pesante, ar, pesante, ar, pesante, ar, pesante, ar, liscio, prussus, liscio, prussus, liscio, prussus, ruvido, kaba, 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 ruvido, kaba lontano, uzac, vicino, yakın, vicino, yakın, vicino, yakın, morbido, yumuşak, morbido, yumuşak, morbido, yumuşak, morbido, yumuşak, dolce, nasik, dolce, nasik, dolce, nasik, ripido, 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 superficiale, s, superficiale, s, in profondita, derin, in profondita, derin, pesante, ar, pesante, ar, liscio, prussus, liscio, prussus, ruvido, kaba, ruvido, kaba, lontano, uzac, lontano, uzac, vicino, yakın, vicino, yakın, morbido, yumuşak, morbido, yumuşak, dolce, nasik, dolce, nasik, ripido, ripido tradizione gilinak tradizione gilinak tradizione gilinak tradizione gilinak West Vatanseverlik Patriotismo Watanseverlik Patronismo Vatanseverlik Patronismo Vatanseverlik È religioso. Dine. È religioso. Dine. È religioso. Dine. Coscienza. Visda. Coscienza. Visda. Coscienza. Visda. Coscienza. Intelletto Occhio Cultura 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 Civiltà Medeniet Civiltà Medeniet Civiltà Medeniet Civiltà Medeniet Pregiudizio Önjarg Pregiudizio Önjarg Pregiudizio Önjarg Pregiudizio Önjarg Istinto İçgülü İstinto İçgülü İstinto İçgülü İstinto İçgülü Privilegio Ayrıcalık Privilegio Privilegio Ayrıcalık Privilegio Ayrıcalık Tradizio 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 Gülü Patriotismo Vatanseverlik Patriotismo Vatanseverlik Ereligioso Dine Ereligioso Dine Ereligioso Coscienza Visdan Coscienza Visdan Intelletto Occhio Occhio Cultura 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 Civiltà Medeniyet Civiltà Medeniyet Pregiudizio Pregiudizio Önyargı Pregiudizio Önyargı İstinto İçgülü İstinto İçgülü Privilegio Ayrıcalık Privilegio Ayrıcalık Impulso Dürtü Impulso Dürtü Impulso Dürtü Impulso Dürtü Birtu Erda Birtu Erda Birtu Erda Birtu Erda Rivoluzione Devrim Rivoluzione Devrim Rivoluzione Rivoluzione Devrim Stimolo Uyarıç Stimolo Uyarıç Stimolo Uyarıç Stimolo Uyarij Ambizione Hirs Ambizione Hirs Ambizione Hirs Ambizione Hirs Vanità Kibir Vanità Kibir Vanità Kibir Vanità Kibir Invidia Imramme Invidia Imramme Invidia Imramme Invidia Imramme Gelosia Kskanceluk Gelosia Kskanceluk Gelosia Kskanceluk Gelosia Kskanceluk Fatica Jorgun Fatica Jorgun Fatica Jorgun Fatica Jorgun Passione Zutku Passione Zutku Passione Zutku Passione Zutku Impulso Durtu Impulso Durtu Virtu Erdem Rivoluzione Devrim Rivoluzione Devrim Stimulo Uyarıcı Stimulo Uyarıcı Ambizione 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 Vannità Kibir Vannità Kibir Invidia Imramme Invidia Imramme Gelosia Kskanceluk Gelosia Kskanceluk Fatica Jorgun Fatica Jorgun Passione Zutku Passione Zutku Carestia Ktluk Carestia Ktluk Carestia Ktluk Carestia Ktluk Contare Saimak Contare Saimak Contare Saimak Contare Saimak arrendere, yapmak, oriare, kulak misafiri olmak, oriare, kulak misafiri olmak, oriare, kulak misafiri olmak, oriare, kulak misafiri olmak, kalamita, afet, kalamita, afet, kalamita, afet, individuale, biraysal, individuale, biraysal, individuale, biraysal, individuale, biraysal, evoluzione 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 evrim ipocrisia ikiyüzlülük personaggio karaktash personaggio karaktash personaggio karaktash personaggio karaktash metodo yoncham yoncham metodo yoncham metodo yoncham karaktash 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 kontare Saymak Contare Saymak Rendere Yapmak Rendere Yapmak Origliare Kulak misafiri olmak Origliare Kulak misafiri olmak Kalamità Afet Kalamità Afet Individuale Bireysel Individuale Bireysel Evoluzione Evrüm Evoluzione Evrüm Hipokrizia İkiyüzlülük Hipokrizia İkiyüzlülük Personaggio Karakter Personaggio Karakter Metodo Yontan Metodo Yontan Psicologia Psicologia Psicoloji Psicologia Psicoloji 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 letteratura edebiyat responsabilità sorumluluk responsabilità sorumluluk responsabilità sorumluluk responsabilità sorumluluk sistema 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 sfida meydan okuma sfida meydan okuma sfida meydan okuma sfida meydan okuma monotomiya monotonluk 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 Resalet Lusso Lusso Anachronismo Psicologia Kavalleria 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 Letteratura Edebiyat Edebiyat Responsabilità Sorumluluk Sistema Sistem Sistema Sistem Sfida Meydanokuma Sfida Meydanokuma Monotonia Monotonluk Monotonluk Disonore Resalet Disonore Resalet Lusso Lux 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 Anachronismo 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 Conquista Fiti Conquista Fiti Assedio Assedio Cushatma Intuizione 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 Panico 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 Universo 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 Ebran Universo Ebran Critica Eleshtir Critica Eleshtir Critica Eleshtir Critica Eleshtir Influenza Etch Influenza Etch Influenza Etch Influenza Etch Resistenza Didanche Resistenza Didanche Resistenza Didanche Convenienza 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 Disagio Conquista Conquista Assedio Assedio Intuizione Intuizione Panico Panico Universo Ebran Universo Ebran Critica Eleştir Critica Eleştir Influenza Etki Influenza Etki Resistenza Diranc Resistenza Diranc Convenienza Kolailık Convenienza Kolailık Disagio Sıkıntı Disagio Sıkıntı Esistenza Varoluş Esistenza Varoluş Esistenza Varoluş Esistenza Varoluş Forza D'animo Metanet Forza D'animo Metanet Forza D'animo Metanet Compromesso Tabiz Compromesso Tabiz Compromesso Tabiz Compromesso Tabiz Prosperità Refah Prosperità Refah Prosperità Refah Prosperità Refah Sacrificio Kurban Sacrificio Kurban Superstizion Superstizione Bat인을 Lenn côté Superstizione Bat‑ pains Superstizione Bat hele Age Superstizione Bat hele multiples Sbirciara Dickizlemek Sbirciara Dickizlemek Sbirciare. Dicislemek. Sbirciare. Dicislemek. Simpatia. Senpati. Simpatia. Senpati. Senpati. Simpatia. Senpati. Perseveranza. Asim. Perseveranza. Asim. Perseveranza. Asim. Perseveranza. Asim. Disgusto. Iręnme. Disgusto. Iręnme. Disgusto. Iręnme. Esistenza Varolus Esistenza Varolus Forza d'animo Metanet Forza d'animo Metanet Compromesso Tabiz Compromesso Tabiz Prosperità Refah Sacrificio Curban Superstizione Superstizione Sbirciare Sbirciare Dicizlemek Simpatia Sempatia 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 Perseveranza Azim Perseveranza Azim Disgusto Iránme Disgusto Iránme Monopolio Tecate Monopolio Tecate Monopolio Tecate Monopolio Tecate Specie Tornare Specie Tornare Specie Tornare Specie Tornare Umidità Nea Nea Umidità Nea Umidità Nea Candidato Adai Candidato Adai Candidato Candidato Adai Ambiente Cevre Ambiente Cevre Ambiente Cevre Ambiente Cevre Destino Kadash Destino Kadash Destino Kadash Destino Kadash Ostacolo Engel Ostacolo Engel Ostacolo Engel Ostacolo Engel Propietà özellik aumentare arturmak aumentare diminuire diminuire monopolio specie umidità umidità neam candidato adai candidato adai ambiente çevre destino cadere destino cadere ostacolo engel proprietà özellic aumentare artermak aumentare artermak diminuire azaltmak diminuire azaltmak cortesia nezaket cortesia cortesia nezaket cortesia nezaket teoria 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 Orta Flippe Fiske Flippe Fiske Flippe Fiske Flippe Fiske Occhiata Baccish Occhiata Baccish Occhiata Baccish Occhiata Baccish Comprensione Kavremak Comprensione Kavremak Comprensione Comprensione Kavremak Avere Var Avere Var Avere Var Avere Var Difetto Exiclic Difetto Exiclic Difetto Exiclic Difetto Exiclic Krishi Krise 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 politica cortesia nezachet cortesia nezachet teoria teori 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 medio orta medio orta flip fische flip fische occhiata bakish occhiata bakish comprensione kavramak comprensione kavramak avere var avere var difetto exiklik difetto exiklik crisi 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 politica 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 affetto seg affetto seg Affetto. Omaggio. Saig. Omaggio. Saig. Omaggio. Saig. Omaggio. Saig. Presunzione. Kibir. Presunzione. Kibir. Presunzione. Kibir. Presunzione. Kibir. Ostilità. Düşmanlık. Ostilità. Düşmanlık. Ostilità. Düşmanlık. Ostilità. Düşmanlık. Frustrazione. Hüsran. Frustrazione. Hüsran. Frustrazione. Hüsran. Frustrazione. Hüsran. Triumfu. Zafer. Triumfu. Zafer. Triumfu. Zafer. Triumfu. Zafer. Odio. Odio. Kim. Scopo. Amac. Scopo. Amac. Scopo. Amac. Scopo. Phantese. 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 Disprezzo. Ashalama. Disprezzo. Ashalama. Disprezzo. Ashalama. Ashalama. Affetto. Sevgi. Affetto. Sevgi. Omaggio. Saygı. Omaggio. Saygı. Presumzione. Kibir. Presumzione. Kibir. Ostilità. Düşmanlık. Ostilità. Düşmanlık. Frustrazione. Hüsran. Frustrazione. Hüsran. Triumfu. Zafer. Triumfu. Zafer. Odio. Kim. Odio. Kim. Scopo. Amac. Scopo. Amac. Fantasia. Phantese. Fantasia. Phantese. Disprezzo. Ashalama. Disprezzo. Ashalama. Convenzione. Congra. Convenzione. Congra. Convenzione. Congra. Convenzione. Congra. armonia commento trucco trucco tensione gerginlik tensione gerginlik tensione gerginlik inferno cehennem inferno gehenna inferno gehenna anima ru anima ru anima ru anima ru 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 Inquinamento Cartone animato Filma Film Convenzione Congra Convenzione Congra Armonia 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 Convinto Yormia Convinto Yormia Trucco Hille Trucco Hille Tensione Gerginlik Tensione Gerginlik Inferno Gehenna Inferno Gehenna Hanima Ruh Hanima Ruh Inquinamento Kirlilik Inquinamento Kirlilik Cartone Cartone Animato Caricatore Cartone Animato Caricatore Film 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 Avventura Magera Avventura Magera Avventura Magera Avventura Magera Musicale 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 Meccanismo Profumo profumo orrore tema dename tema dename tema dename tema dename profitto cash profitto cash profitto cash profitto cash funzione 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 rinascita genlamo rinascita genlamo rinascita rinascita genlamo libertà osgurluc libertà osgurluc libertà osgurluc libertà osgurluc avventura magera avventura magera musicale musical musicale musical meccanismo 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 profumo coco profumo coco orrore corco orrore corco tema dename tema dename profitto cash profitto cash funzione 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 rinascita genna rinascita genna libertà osgurluc libertà osgurluc genio dh genio dh genio dh genio dh a vocazione mesleck vocazione meslek vocazione vocazione meslek Sete Susuzluk Sete Susuzluk Sete Susuzluk Infantia Bebeklik Infantia Bebeklik Infantia Bebeklik Infanzia Bebeklik Paradiso Gennet Paradiso Gennet Paradiso Gennet Paradiso Gennet Generosità Gemarklik Generosità Gemarklik Generosità Gemarklik Generosità Gemarklik Tecnologia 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 Trettato Antlaşma Trattato Vantaggio Vantaggio Economia Genio Genio Vocazione Sete Sete Infanzia Bebeklik Infanzia Bebeklik Paradiso Genet Paradiso Genet Generosità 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 Avantaj Economia Ekonomi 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 Coraggio Cesaret Coraggio Cesaret Coraggio Cesaret Coraggio Cesaret Crimine Suç Crimine Suç Crimine Suç Crimine Suç Per conto Adna Per conto Adna Per conto Adna Per conto, ad una, danno, hasar, danno, hasar, danno, hasar, danno, hasar, grado, derece, grado, derece. Grado, derece, grado, derece, folia, çılgınlık, folia, çılgınlık, folia, çılgınlık, sopravivere, hayatta kalmak, sopravvivere, hayatta kalmak, sopravvivere, hayatta kalmak, sopravvivere, hayatta kalmak, Contrasto Durum Qualità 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 Coraggio Cesaret Coraggio Cesaret Crimine Suc Crimine Suc Per conto Adna Per conto Adna Danno Hazar Danno Hazar Grado Derece Grado Derece Folia Chilgınlık Folia Chilgınlık Supravvivere Hayatta kalmak Supravvivere Hayatta kalmak Contrasto Contrast Contrasto Contrast Circum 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 Qualità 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 Irritato TALENTO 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 Selezionare. Ancora. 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 Bene. Ancora. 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 Stupido. Aptal. Coda. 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 Terribile. Korkunç. Irritato. Üzgün. Irritato. Üzgün. talento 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 selezionare seccmek selezionare seccmek ancora bene ancora bene pietra taš pietra taš dritto djus dritto djus stupido aptal stupido aptal koda kyruk koda kyruk gusto damak zevki gusto damak zevki terribile korkunč terribile korkunč pensare dušenmek pensare dušenmek pensare dušenmek pensare dušenmek gola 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 boas strumento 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 arach strumento strumento arach argomento con argomento con argomento con argomento con tradizionale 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 traffico viaggio viaggio turno vacanza vacanza pensare düşünmek pensare düşünmek gola gola boas strumento arac strumento arac argomento con argomento con tradizionale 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 diurno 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 piper ele firm mondiale fingero pesare tartmak vincere kazanmak vincere kazanmak vincere kazanmak vincere kazanmak saggezza kazanmak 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 Desiderio. Dilec. Desiderio. Dilec. Desiderio. Dilec. Desiderio. Dilec. Violento. Sci-detri. Violento. Sci-detri. Voce. Sess. Voce. Ses. Volere. İstemek. Volere. İstemek. Refyuto. Atık. Refyuto. Atık. Fine settimana. Hafta sonu. Fine settimana. Hafta sonu. Pesare. Tartmak. Pesare. Tartmak. Vincere. Kazanmak. Vincere. Kazanmak. Saggezza. Bilge. Saggezza. Bilge. Dilek. Sagge. Bilge. Bilge. Sagge. Bilge. Desiderio. Dilek. Desiderio. Dilek. Zbagliato. Yanlış. Zbagliato. Yanlış. Zbagliato. Yanlış. Capace. Yapabilmek. Capace. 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 Incidente. Casa. Incidente. Casa. Incidente. Casa. Incidente. Casa. Dolore. Ar. Dolore. Ar. Dolore. Ar. Inserisci. Eclemek. Inserisci. Eclemek. Inserisci. Eclemek. Inserisci. Eclemek. adulto solo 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 yalnız ambulanza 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 antenato at-a antenato at-a antenato at-a antenato at-a sbagliato yalnız Sbagliato. Yanlış. Capace. Yapabilmek. Capace. Yapabilmek. Incidente. Casa. Incidente. Casa. Dolore. Ar. Dolore. Ar. Inserisci. Eklemek. Inserisci. Eklemek. Adulto. Yetişkin. Adulto. Yetişkin. Permettere. Izmvermek. Permettere. Izmvermek. Solo. Yanlış. Solo. Yanlış. Ambulanza. Ambulans. Ambulanza. Ambulans. Antenato. Ata. Antenato. Ata. Ambulanza. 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 Bellezza, güzellik, bellezza, güzellik, manzo, sorriti, manzo, sorriti, manzo, sorriti, amaro, oggi, amaro, oggi. Amaro, oggi, amaro, oggi, bollire, kainama, bollire, kainama, bollire, kainama, biografia, biografe, Biografia, biografe, biografia, biografe, biografia, biografe, bottiglia, șeshe, bottiglia limite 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 di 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 quasi san arte san di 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 kredere inanmak kredere inanmak kredere s sua da s tua Altında Sotto Altında Sotto Altında Fa Önce Fa Önce Essere d'accordo Annaşmak Essere d'accordo Annaşmak Modestia Tevazu Modestia Tevazu Avanti Önce Avanti Önce Quasi Nerede ise Quasi Nerede ise Già Zaten Già Zaten Arte Sanat Arte Sanat Elemosinare Dileinmek Elemosinare Dileinmek Credere Credere Inanmak Credere Inanmak Sotto Altında Sotto Altında Conta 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 Fatura Sofio Sofio Darbe Sofio Darbe Sofio Darbe Sofio Darbe Sofio Yazı Yazı Tahtası Adorazione Tapınma Adorazione Tapınma Adorazione Tapınma Altyazı Altyazı Alt Parte inferiore Alt Costruire Incheitmek Costruire Incheitmek Costruire Costruire Incheitmek Occupato Mischkul Occupato Mischkul Occupato Mischkul Occupato Mischkul Capitale Basken Capitale Basken Capitale Basken Capitale Basken Cura Bk Cura Bakım Kura Bakım Kura Bakım Conto Fatura Conto Fatura Soffio Soffio Darbe Soffio Darbe Tavola Yazı tahtası Tavola Yazı tahtası Adorazione Tapınma Adorazione Tapınma Prendere in prestito Ödünçelmak Prendere in prestito Ödünçelmak Parti Parti Alt Parti Parti Inferiore Alt Costruire Inşaitmek Costruire Inşaitmek Occupato Occupato Mişkul Occupato Mişkul Capitale Basken Capitale Basken Kura Bakım Kura Bakım Quantita Miktar Quantita Miktar Quantita Miktar Quantita Miktar Castello Kale Castello Kale Castello Kale Castello Kale Carita Sadaka Carita Sadaka Carita Sadaka Carita Sadaka Leggenda Efsane Commedia Commedia Barriera Gravita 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 Miracolo Mucize Rallegrare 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 Quantità Miktar Quantità Miktar Castello Cale Castello Cale Carità Sadaka Carità Sadaka Leggenda Efsane Leggenda Efsane Commedia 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 Barriera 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 Gravita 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 Secolo Yuzio Secolo Yuzio Miracolo Mucize Miracolo Mucize Rallegrare Tezahirat Rallegrare Tezahirat Masticare Cinemek Masticare Cinemek Masticare Cinemek Masticare Cienemek Scegliere Secmek Occidentale Boț Occidentale Boț Occidentale Boț Occidentale Bot Impiegato Cazip Impiegato Cazip Impiegato Cazip Impiegato Cazip Moneta Modigli para Moneta Modigli para Moneta Modigli para Moneta Modigli para Comune Ortak Comune Ortak Comune Ortak Comune Ortak Orizzonte Ufuk Orizzonte Ufuk Orizzonte Ufuk Orizzonte Ufuk Gloriah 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 Öxrug Spirito Ruh Spirito Ruh Ruh Spirito Ruh Masticare Cine-mek Masticare Cine-mek Scegliere Sec-mek Scegliere Sec-mek Occidentale Bot Occidentale Bot Impiegato Katip Impiegato Katip Moneta Modellipara Moneta Modellipara Comune Ortak Comune Ortak Orizzonte Ufuk Orizzonte Ufuk Gloria Vagodalipara Cine-age Glori-age Sembancore rispare scegliere Madura E raccomandare? Tavsiè etmek. E raccomandare? Tavsiè etmek. Corso. Documentario? Bèlgisar. Documentario? Bèlgisar. Documentario? Bèlgisar. Caos. Caos. Atteggiamento. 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 Pericoloso. Tehlikeli. Pericoloso. Tehlikeli. Pericoloso. Tehlikeli. Puhta. Ibadet. Puhta. Puhta. Ibadet. Puhta. Ibadet. Puhta. Ibadet. figlie, kız e ullat, nazione, ülke, nazione, ülke, e raccomandare, tavsiye etmek, e raccomandare, tavsiye etmek, corso, kurs, corso, kurs. documentario, belgisar, documentario, belgisar, caos, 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 atteggiamento, tutum, atteggiamento, tutum, vigore, dinclich, pericoloso, tehlikeli, pericoloso, tehlikeli, culto, ibadet, culto, ibadet, figlie, kız e ullat, figlie, kız e ullat, dettaglio, detai, dettaglio, detai, dettaglio diario gravitazione gravitazione diverso farklı diverso farklı diverso farklı raffa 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 sognare ria sognare ria far cadere raffa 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 diario günlük gravitazione çekim gravitazione çekim diverso farklı diverso farklı rabbia öfke rabbia öfke incubo kabus incubo kabus discutere tartışmak discutere tartışmak sognare rüya sognare rüya far cadere düşürmek far cadere düşürmek durante sırasında durante sırasında facilmente kolajja facilmente kolajja facilmente kolajja facilmente kolajja sforzo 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 ciabò sforzo ciabò sforzo ciabò sforzo temel temel accedere temel accedere girmek girmek eccellente mükemmel esercizio esercizis esercizio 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 esperienza estendere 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 usatmak fatto gercek fatto gercek gercek facilmente facilmente sforzo elementare temel accedere germek accedere germek esempio örnek esempio örnek eccellente mükemmel eccellente mükemmel esercizio egzersiz esperienza dinneim dinneim esperienza dinneim estendere usatmak estendere usatmak fatto gercek fat gercek furia öfke furia öfke furia öfke furia öfke malir fallire basarısız fallire basarısız fallire basarısız FAMOSO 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 FAVORE IYILIK FAVORE IYILIK FAVORE IYILIK FAVORE IYILIK BAZE TEMEL BAZE TEMEL BASE TEMEL BASE TEMEL SOGGETTO CONU SOGGETTO CONU SOGGETTO CONU SOGGETTO CONU EREDITÀ CALUTM EREDITÀ CALUTM EREDITÀ CALUTM EREDITÀ CALUTM SENTIRE CISSETTO SENTIRE CISSETTO MEC Sentire Sentire Festival Festival Deserto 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 Furia Furia Fallire Famoso Un Famoso Un Favore Ilk Favore Ilk Base Temel Base Temel Soggetto Cono Soggetto Cono Eredità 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 Sentire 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 Festival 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 Deserto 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 Durdur Durdurmak Arresto Durdurmak Arresto Concentrarsi Durdurmak Concentrarsi Yoğunlaş Concentrarsi Yoğunlaşmak Congratularsi Concentrarsi Tebrik Etmèk indovina, tahmin. abitudine. al-ishkanlok abitudine al-ishkanlok abitudine al-ishkanlok abitudine Allışkanlık Accadere Olmak Accadere Olmak Accadere Olmak Accadere Olmak Salute Sağlık Salute Sağlık Salute Sağlık Salute Sağlık Casco Kask Kasko Kask Kasko Kask Kasko Kask Utile Faydalı Utile Faydalı Utile Faydalı Utile Faydalı Guarire Iyilishmek Guarire Iyilishmek Arresto Durdurmak Arresto Durdurmak Concentrarsi Concentrarsi Yoğunlaşmak Concentrarsi Yoğunlaşmak Congratularsi Con Tebrik Etmek Congratularsi Con Tebrik Etmek Indovina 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 Tahmin Abitudine Alışkanlık Abitudine Alışkanlık Acadere Olmak Acadere Olmak Salute Sağlık Salute Sağlık Casco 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 Utile Faydalı Utile Faydalı Nascondere Seclamak Nascondere Seclamak Nascondere Seclamak Nascondere Seclamak Storia Tarice Storia Tarice Storia Tarice storia tarice buco delic buco delic buco delic buco delic onesto drust onesto drust onesto drust onesto drust onore onur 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 però onjak però onur onur però onur onur fritta acele fritta acele male male canını yakmak male canını yakmak male canını yakmak imaginare imaginare hayal etmek imaginare hayal etmek imaginare hayal etmek importante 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 önemli importante önemli nascondere nascondere saklamak nascondere saklamak l Kenned matematica lak matematica lak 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 onur però ancak però ancak fretta acele fretta acele male canini yakmak male canini yakmak immaginare hayal etmek immaginare hayal etmek importante önemli importante önemli introdur takdim etmek introdur takdim etmek introdur takdim etmek introdur takdim etmek inventare il jat etmek inventare il jat etmek inventare il jat etmek inventare il jat etmek IŞ ADERIRE KATILMAK ADERIRE KATILMAK ADERIRE KATILMAK ADERIRE KATILMAK KIAVE ANAHTAR KIAVE ANAHTAR KIAVE ANAHTAR KIAVE ANAHTAR KONDUR ÖNCÜLÜK ETMEK KONDUR ÖNCÜLÜK ETMEK KONDUR ÖNCÜLÜK ETMEK KONDUR ÖNCÜLÜK ETMEK PARTIRE AYRULMAK PARTIRE AYRULMAK PARTIRE AYRULMAK PARTIRE AYRULMAK SINISTRA AYRULD SINISTRA AYRULD SINISTRA AYRULD SINISTRA AYRULD LINEA HAT LINEA HAT LINEA HAT LINEA HAT ASCOLTA DILLEMEK ASCOLTA DILLEMEK ASCOLTA DILLEMEK ASCOLTA DILLEMEK INTRODURR TAKTIMETMEC INTRODURR TAKTIMETMEC INVENTARE IJAT ETMEK INVENTARE IJAT ETMEK LAVOR LAVORO IJH LAVORO IJH ADERIRE ADERIRE KATILMAK ADERIRE KATILMAK KIAVE ANAHTAR KIAVE ANAHTAR KONDURR ÖNCÜLÜK ETMEK KONDURR ÖNCÜLÜK ETMEK PARTIRE AYRILMAK PARTIRE AYRILMAK SINISTRA AYRILDI SINISTRA AYRILDI LINEA HAT LINEA HAT ASCOLTA DINLEMEC ASCOLTA DINLEMEC SERRATURA KILLIT SERRATURA KILLIT SERRATURA KILLIT SERRATURA KILLIT FERDERE KAIBEITMEK FERDERE KAIBEITMEK FERDERE KAIBEITMEK FERDERE KAIBEITMEK IMPORTA MADDE IMPORTA MADDE IMPORTA MADDE IMPORTA MADDE PASTO YEMEC PASTO YEMEC PASTO YEMEC PASTO YEMEC Significare MADDE MADDE mezzo sbaglio mescolare bisogno vicino di casa vicino di casa serratura perdere perdere importa madde importa madde pasto yemek pasto yemek significare anlamına gelmek significare anlamına gelmek mezzo orta mezzo orta sbaglio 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 mescolare mescolare karıştırmak mescolare karıştırmak bisogno gerek bisogno gerek vicino di casa comcio vicino di casa comcio nipote Nipote Nessuno Kimse Nessuno Kimse Nessuno Kimse Romanzo Yeni Romanzo Yeni Romanzo Yeni Romanzo Yeni Ufficiale Subai Ufficiale Subai Ufficiale Subai Ufficiale Subai Opinione Görüş Opinione Görüş Opinione Görüş Opinione Görüş Ordine Sipariş proprio proprio panna panna per aficionare per aficionare per aficionare nipote nessuno kimse nessuno kimse romanzo yenii romanzo yenii ufficiale subay ufficiale subay opinione görüş ordine sipariş proprio kend proprio kend pan tava pan tava perfezionare mikamel perfezionare mikamel periodo duna periodo duna posto ier posto ier posto posto ier pianta bitki pianta bitki pianta bitki pianta bitki piacere zek piacere zek piacere zek piacere zek poesia shir poesia shir poesia shir polo kutub polo kutub polo kutub polo kutub gentile kibar gentile kibar gentile kibar gentile kibar inquinare kirletmek inquinare kirletmek inquinare kirletmek inquinare kirletmek popolare popular popolare popular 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 kirt kart kart kilt posto kart posto kart kart postal kart posto versare posto pianta piacere poesia poesia polo gentile kibar inquinare poesia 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 cartolina carto carto versare versare energia guc energia guc energia guc energia guc pratica uygulama pratica uygulama pratica pratica uygulama publico publico halka publico halka publico halka scienza William scienza William scienza William scienza William odore coco odore coco odore coco odore RECUPERARE KURTARMAK COMANDO AVVISARE UYARMAK AVVISARE UYARMAK AVVISARE UYARMAK AVVISARE UYARMAK ESEGUIRE YAPMAK ESEGUIRE YAPMAK ESEGUIRE YAPMAK ESEGUIRE YAPMAK Superare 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 Energia Energia Güç Pratica Uygulama Pratica Uygulama Pubblico Halka açık Pubblico Halka açık Scienza Willem Scienza Willem Odore Coco Odore Coco Recuperare Recuperare Kurtarmak Recuperare Kurtarmak Comando Comuta Comando Comuta Avvisare Uyarmak Avvisare Uyarmak Eseguire Yapmak Eseguire Yapmak Superare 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 Pentirsi Töbetmek Pentirsi Töbetmek Pentirsi Töbetmek Pentirsi Töbetmek Predire Talmud Predire Töbetmek Evitare Töbetmem Evitare Önlemek Evitare Önlemek Abolire Ortadan Kaldırmak Abolire Ortadan Kaldırmak Abolire Ortadan Kaldırmak Abolire Ortadan Kaldırmak Zvelare Ortaya Çıkartmak Zvelare Ortaya Çıkartmak Zvelare Ortaya Çıkartmak Zvelare Ortaya Çıkartmak Persuadere İkna etmek Persuadere İkna etmek Persuadere İkna etmek Persuadere İkna etmek Sguarda Sguardo. Trasmissione. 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 Rifiutare. Reddetmek. Trascurare. Gözden kacirmak. Trascurare. Gözden kacirmak. Trascurare. Gözden kacirmak. Trascurare. Gözden kacirmak. Pentirsi. Tövbe etmek. Pentirsi. Tövbe etmek. Predire. Tahmin. Predire. Tahmin. Evitare. Evitare. Önlemek. Evitare. Önlemek. Abolire. Ortadan kaldırmak. Abolire. Ortadan kaldırmak. Svelare. Svelare. Ortaya çıkartmak. Svelare. Ortaya çıkartmak. Persuadere. İkna etmek. Persuadere. İkna etmek. Sguardo. Dikdik pakmak. Sguardo. Dikdik pakmak. Trasmissione. Yayın yapmak. Trasmissione. Yayın yapmak. Rifiutare. Reddetmek. Rifiutare. Reddetmek. Trascurare. Gözden kaçırmak. Trascurare. Gözden kaçırmak. Inkludere. Dahil etmek. Inkludere. Dahil etmek. Inkludere. Dahil etmek. Dahil etmek. Infastidire. Kızdırmak. Infastidire. Kızdırmak. Infastidire. Kızdırmak. Infastidire. Kızdırmak. Publikazione. Serbest bırakmak. Publikazione. Serbest bırakmak. Publikazione. Serbest bırakmak. Dimettersi. Çekilmek. Dimettersi. Çekilmek. Dimettersi. Çekilmek. Dimettersi. Çekilmek. InNow. Gözleniers. Peslägin. Nukleare. Nucleare. Vivace. Gian. Vivace. Gian. Vivace. Gian. Vivace. Gian. Disporre. Elden çıkarmak. Disporre. Elden çıkarmak. Disporre. Elden çıkarmak. Elden çıkarmak. Smettere. Çıkmak. Smettere. Çıkmak. Smettere. Çıkmak. Zmettere Çıkmak Prevalere Hakim Prevalere Hakim Prevalere Hakim Prevalere Hakim Inkludere Dahiletmek Inkludere Dahiletmek Infastidire Kızdırmak Infastidire Kızdırmak Publikazione Serbest bırakmak Publikazione Serbest bırakmak Dimettersi Çekilmek Dimettersi Çekilmek Imporre Yüklemek Imporre Yüklemek Nucleare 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 Vivace Can Vivace Can Disporre Elden çıkarmak Disporre Elden çıkarmak Smettere Smettere Cikmak Smettere Cikmak Prevalere Hakim Prevalere Hakim Iniziale Ilk Iniziale Ilk Iniziale Ilk Iniziale Ilk Fuzione Fuzione Irmek Arritmek Fuzione Irmek Arritmek Fuzione Irmek Arritmek Movimento Quartiere. Estraripamento. Proporre. Teclifetmek, önermek, proporre. Teclifetmek, önermek, proporre. Teclifetmek, önermek, ricordare. Hatunatmak, ricordare. Hatunatmak, ricordare. Hatunatmak, ricordare. Hatunatmak, limitare. Teclifetmek, limitare. Teclifetmek, limitare. Teclifetmek, rimanere. Kalmak, rimanere. Kalmak, rimanere. Kalmak, rimanere. Kalmak. Gamma. Manzi. Gamma. Manzi. Gamma. Manzi. Iniziale. Ilk. Iniziale. Ilk. Fusione. Irmek, eritmek. Fusione. Irmek, eritmek. Movimento. Movimento. Hareket. Movimento. Hareket. Quartiere. Komşulluk. Komşulluk. Straripamento. Zashma. Straripamento. Zashma. Proporre. Teclifetmek, önermek, proporre. Teclifetmek, önermek. Ricordare. Hatırlatmak. Ricordare. Hatırlatmak. Limitare. Kısıtlamak. Limitare. Kısıtlamak. Rimanere. Kalmak. Rimanere. Kalmak. Gamma. Mansi. Gamma. Mansi. Professione. Meslak. Professione. Meslak. Professione. Meslak. Autorizzazione. measuring. Ausatmessar isim. Augx. Gotğ single. rencer isim. Apraya g по 4 Wideri. Körmak. Andria. 嘛. Fora. Or. Tallager. Because become very poor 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 poorluent. Proteggere Individuare Decorare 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 Futuro KLEY JECK Futuro KLEY JECK Futuro KLEY JECK Futuro Città Natale Città natale, memlicat, lotto, choc. Macchina Medicina Professione Autorizzazione Proteggere Cormak Proteggere Cormak Individuare Bellirlemek Individuare Bellirlemek Decorare Süslemek Decorare Süslemek Futuro Gelecek Futuro Gelecek Città natale Memlicat Città natale Memlicat Lotto Choc Lotto Choc Macchina Cio Macchina Macchina Medicina Zip Medicina Zip Natura Doha animale domestico limano animale domestico limano animale domestico limano animale domestico limano persona persona Persona, chichi, necessario, gerekli, necessario, gerekli, necessario, gerekli, necessario, gerekli, sembre, otex, sembre, otex, sembre, otex, combattimento, cauga, combattimento, cauga, combattimento, cauga, combattimento, cauga, finale, nihai, finale, nihai, finale, nihai, fuoco, otex, fuoco, otex, fuoco, otex, fuoco, otex, fresco, tase, fresco, tase, fresco, tase, fresco, tase, regalo, edie, regalo, edie, regalo, edie, regalo, edie, natura, doa, natura, doa, animale domestico, ergil, haywan, animale domestico, ergil, haywan, persona, kishi, persona, kishi, necessario, gerekli, necessario, gerekli, febbre, otex, febbre, otex, combattimento, cauga, combattimento, cauga, combattimento, cauga, finale, nihai, finale, nihai, finale, nihai, fuoco, otex, fuoco, otex, fresco, tase, fresco, tase, regalo, edie, regalo, edie, abilità, begger, abilità, begger, abilità, begger, passatempo, hobby, passatempo, hobby, passatempo, hobby, passatempo, hobby, passatempo, hobby, Imaq. Bruciare. Imaq. Bruciare. Imaq. Bruciare. Imaq. Con tanti. Naqit! Naqit! azienda controllo Controll Pregare Dua itmek Pregare Dua itmek Pregare Dua itmek Dua itmek Presente Mevcut Presente Mevcut Presente Mevcut Presente Međut Problema Sorun Problema Sorun Problema Problema Sorun Promettere Sözvermek Promettere Sözvermek Promettere Sözvermek Promettere Sözvermek Abilità Beđere Abilità Beđere Passatempo Hobby Passatempo Hobby Bruciare Yaimak Bruciare Yaimak Contanti Nakit Contanti Nakit Azienda Shirket Azienda Shirket Controll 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 Pregare Dua etmek Pregare Dua etmek Presente Međut Presente Međut Problema Problema Sorun Sorun Promettere Sözvermek Promettere Sözvermek Vero Vero Gerçek Vero Gerçek Vero Vero Gerçek Rilassare Rilassare Rahatling Rilassare Rahatling Rilassare Rahatling Rilassare Rahatling RIPARATIONE RIPETERE RIPETERE RISPETTO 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 PRINCIPALE ANA PRINCIPALE PRINCIPALE ANA PRINCIPALE ANA SPIEGAZIONE ACCICLAMA SPIEGAZIONE ACCICLAMA SPIEGAZIONE ACCICLAMA RIZA DESHİM RIZA DESHİM RIZA DESHİM RIZA DESHİM GIOVANİLE ÇOCUK GIOVANİLE ÇOCUK GIOVANİLE ÇOCUK GIOVANİLE ÇOCUK VERO GERÇEK VERO GERÇEK RILASSARE RAHATLAYN RILASSARE RAHATLAYN RICORDA HATRLAMAK RICORDA HATRLAMAK RIPARAZIONE TAMIRETMEK RIPARAZIONE TAMIRETMEK RIPETERE TEKRARET RIPETERE TEKRARET RISPETTO SAIG RISPETTO SAIG PRINCIPALE ANA PRINCIPALE ANA SPIEGAZIONE ACIKLAMA SPIEGAZIONE ACIKLAMA RESA TESHİM RESA TESHİM GIOVANILLE CHOJUK GIOVANILLE CHOJUK ANORMALE ANORMAL ANORMALE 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 Annuncio pubblicitario, reclam. Complesso. Karmaşık. Complesso. Karmaşık. Complesso. Karmaşık. Complesso. Karmaşık. Attuale. Şimdiki. Attuale. Şimdiki. Attuale. Şimdiki. Attuale. Şimdiki. Conflitto. Fikir ayrılı. Conflitto. Fikir ayrılı. Conflitto. Fikir ayrılı. Conflitto. Fikir ayrılı. disastro disastro unico unico familiare scaltro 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 anormale annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario complesso attuale attuale conflitto conflitto disastro afet unico benzersiz unico benzersiz familiare tonedık familiare tonedık scaltro colmas scaltro colmas suola tec suola tec tenero hassas tenero hassas nativo yerli nativo yerli nativo yerli ysakro kutsal ysakro kutsal ysakro kutsal risoluto karal legale ysakro legale ysakro legale ysakro legale ysakro antico eski antico eski antico antico eski formazione scolastica EITM formazione scolastica EITM formazione scolastica EITM Formazione scolastica EITM Preda A Preda A Preda A Preda A Crescita Biume Crescita Biume Crescita Biume Crescita Biume Justizia Odalet Justizia Odalet Justizia Odalet Justizia Odalet Tenero Hassas Tenero Hassas Nativo Yerli Nativo Yerli Sacro Kutsal Sacro Kutsal Risoluto Karal Risoluto Karal Legale Yasal Legale Yasal Antico Eschi Antico Eschi Formazione Formazione Scolastica EITM Formazione Scolastica EITM Preda A Preda A Krescita Krescita Biume Krescita Biume Justizia Odalet Justizia Odalet Ruolo. Role. Media. Ortalama. Media. Ortalama. Media. Ortalama. Media. Ortalama. Attenzione. Dikkat. Attenzione. Dikkat. Attenzione. Dikkat. Temperatura. Sıcaklık. Temperatura. Sıcaklık. Sıcaklık. Nozione. Kavram. Nozione. Kavram. Nozione. Kavram. Messa a fuoco. Oda. Messa a fuoco. Oda. Messa a fuoco. Oda. Modalita. Kip. Modalita. Kip. Kip. Spese. Gidas. Spese. Gidas. Spese. Gidas. Spese. Gidas. Dipendenza. Güven. Dipendenza. Güven. Dipendenza. Güven. EFFETT. EFFECT. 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 RUOLO. RUOLO. ROOL. MEDIA. Ortalama. Media Ortalama Attenzione Dikkat Attenzione Dikkat Temperatura Sıcaklık Temperatura Sıcaklık Nozione Kavram Nozione Kavram Messa a fuoco Oda Messa a fuoco Oda Modalita Kip Modalita Kip Spese Gider Spese Gider Dipendenza Gön Gön Dipendenza Gön Effetto Effekt Effetto Effekt Contatto Tamas Contatto Tamas Contatto Tamas Contatto Tamas Velen Veleno Zehir Veleno Zehir Veleno Veleno Zehir Sogezione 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 Controversia Tartışma Controversia Controversia Tartışma Controversia Controversia Tartışma Governo Hükümet Governo Hükümet Governo Hükümet Governo Hükümet Solido Cut Solido Cut Solido Cut Solido Cut Regola Cural Regola Cural Regola Cural Regola Cural Sicuro Casa Sicuro Casa Sicuro Casa Sicuro Casa Sale Tuz Sale Tuz Sale Tuz Sale Tuz Salvare Kajit etmek Salvare Kajit etmek Salvare Kajit etmek Salvare Kajit etmek Contatto Damas Contatto Damas Veleno Zehir Veleno Zehir Soggezione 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 Controversia Tartusma Controversia Tartusma Governo Hukumet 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 Solido Cut Solido Cut Regola Cural Regola Cural Sicuro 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 Kasa Sicuro Kasa Punt Gigo Segreto Gizl Segreto Gizl Segreto Gizl Condanna, frase, giumle Condanna, frase, giumle Condanna, frase, giumle Condanna, frase, giumle Parecchi Mirkac Parecchi Mirkac Parecchi Mirkac Parecchi Mirkac Condividere Vai Condividere Vai Condividere Pai Condividere Pai Splendere Parlacluc Splendere Parlacluc Splendere Parlacluc Splendere Parlacluc Semplice Bassit Semplice Bassit Semplice Bassit Semplice Bassit Da Damberi Da Damberi Da Damberi Da Damberi singolo scivolare scivolare punto segreto segreto condanna frase condanna frase parecchi parecchi condividere splendere parlaklık splendere parlaklık semplice basit semplice basit da damber da damber singolo singolo scivolare caima intelligente dis Klima ha intelligent l intelligente l Intelligente. Fumo. Domani. Fumo. Domani. Fumo. Domani. Sociale. Social. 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 Sociale. Social. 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 Risolvere. Cusmec. Risolvere. Cusmec. Risolvere. Cusmec. Dolorante. Boaz. Dolorante. Boaz. Dolorante. Boaz. Dolorante. Boaz. Suono. Cus. Suono. Cus. Suono. Cus. Lumore. T thirteen. Rumore. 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 T九י. T Nein. Rumore. Konuşmak Özel Sillabare Harf-harf kodlamak Sillabare Harf-harf kodlamak Intelligente Akıll Intelligente Akıll Fumo Duman Duman Sociale Sociale Social Risolvere Ciusmek Risolvere Ciusmek Dolorante Boaz Dolorante Boaz Suono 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 Sess Rumore Rumore Gürültü Ses Rumore Gürültü Ses Parlar Konuşmak Parlar Konuşmak Speciale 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 Özel Sillabare Sillabare Harf-harf kodlamak Sillabare Harf-harf kodlamak Traskorrere Traskorrere Harf-harf kodlamak Traskorrere Harf-harf kodlamak Traskorrere Harf-h kodlamak Kishe Sorpresa Surpres Surpresa Surpres Surpresa Surpres Surpres Stanco Yorgun Stanco Yorgun Stanco Yorgun stanco yorgun paura corku paura corku paura corku paura corku intelligenza zeka intelligenza zeka intelligenza zeka intelligenza zeka incontrare karsulamak incontrare karsulamak incontrare karsulamak karsulamak processi surec processi surec processi surec processi surec grattacelo köktela grattacelo köktela grattacelo köktela a voce alta yüksek sesle trascorrere harjamak trascorrere harjamak francobollo kushe francobollo kushe sorpresa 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 Zeka Incontrare Karşılamak Incontrare Karşılamak Procesi Süreç Procesi Süreç Grattacelo Kökdelen Grattacelo Kökdelen A voce alta Yüksek sesle A voce alta Yüksek sesle Incontro Moc Incontro Moc Incontro Moc Incontro Moc Spesso Sık sık Spesso Sık sık Spesso Sık sık Spesso Sık sık Eterno Sonsuz Eterno Sonsuz Eterno Sonsuz Eterno Sonsuz A distanza Uzak A distanza Uzak A distanza Uzak A distanza Uzak Moc Al borç Eterno Idei Tanya UIE ANNUALE YULK ANNUALE YULK ANNUALE YULK ANNUALE YULK ORIGINE MENGSEI ORIGINE MENGSEI ORIGINE MENGSEI ORIGINE MENGSEI DECENNIO ONYO DECENNIO ONYO DECENNIO ONYO DECENNIO ONYO GERME MICROP GERME MICROP MICROP GERME MICROP GERME MICROP INCONTRO MUCH INCONTRO MUCH SPESSO SIK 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 ETERNO SONSUS ETERNO SONSUS A DISTANZA UZAK QUALCHE VOLTA UZAK QUALCHE VOLTA MENGSEI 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 ONYO ONYO DECENNIO ONYO GERME MICROP GERME MICROP DEFINIZIONE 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 sud passato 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 prezioso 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 prosa nesr prosa nesr prosa nesr prosa nesr aritmetica amiraglio amiral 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 Riga Kürektekmek Riga Kürektekmek Riga Kürektekmek Riga Kürektekmek Institutivo Öğretici Institutivo Öğretici Institutivo istruttivo influenzare definizione definizione sud passato prezioso prezioso değerli prosa nesir prosa nesir aritmetica aritmetik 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 amiral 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 riga kürek çekmek riga kürek çekmek istruttivo öğretigi istruttivo öğretigi influenzare etskilemek influenzare etskilemek matrimonio matrimonio evlilik matrimonio evlilik matrimonio evlilik joiello mücevher joiello mücevher rifugio rifugio sığınak rifugio sığınak sığınak rifugio sığınak fumultu Rengame Diologo Biyolog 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 assistere neutro neutro autore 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 decente terbiyeli matrimonio evlilik matrimonio evlilik joyello mücevher joyello mücevher rifugio sığınak rifugio sığınak tumultu hengame tumultu hengame biolog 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 assistere katılmak assistere katılmak neutro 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 autore yazar autore yazar unanime oebiyeli unanime oebiyeli decente terbiyeli decente terbiyeli nutricione beslanme nutricione beslanme nutricione beslanme nutricione beslanme Pari. Acran. Contemporaneo. Chadasch. Contemporaneo. Chadasch. Marina militare. Donamo. Marina militare. Donamo. Marina militare. Marina militare. Donamo. Storico. Tarice. Storico. Tarice. Storico. Tarihci Storico Tarihci Creatura Yaratık Creatura Yaratık Creatura Yaratık Creatura Yaratık Simbolo Sembol Simbolo Sembol Simbolo Sembol Simbolo Sembol Globo Cure Globo Cure Globo Cure Globo Cure Finzione Kulgu Finzione Kulgu Finzione Kulgu Finzione Kulgu Nutrizione Beslanme Nutrizione Beslanme Grassetto Cesur Grassetto Grassetto Cesur Pari Akram Pari Akram Contemporaneo Caudaş Caudaş Marina Militare Donanmo Marina Militare Donanmo Storico Tarihci Storico Tarihci Creatura Yaraty Yaraty Creatura Yaraty Simbolo SEMBOL SEMBOL SEMBOLO SEMBOL Maschio Maschio Archec Maschio Archec Maschio Archec Maschio Archec Laboratorio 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 Immaginazione Hayal Gyuji Immaginazione Hayal Gyuji Immaginazione Hayal Gyuji Immaginazione Hayal Gyuji Cellula Hücre Cellula Hücre Cellula Hücre Cellula Hücre Onestà Dürüstlük Onestà Dürüstlük Onestà Dürüstlük Onestà Dürüstlük Indipendenza Bağımsızlık Rango Ritbe Rango Ritbe Rango Ritbe Rango Ritbe Fortuna Sarvet Fortuna Sarvet Fortuna Sarvet Fortuna Sarvet Spezzatura C Spezzatura C Spezzatura C Spezzatura C Fondo Fond Sermaye Fondo Fond Sermaye Fondo Fond Sermaye Maschio Erkek Maschio Laboratorio Laboratorio Laboratoire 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 Immaginazione Hayal gücü Immaginazione Hayal gücü Cellula Hücre Cellula Hücre Onestà Dürüstlük Onestà Dürüstlük Indipendenza Bağımsızlık Bağımsızlık Rango Ritbe Rango Ritbe Ritbe Fortuna Servet Fortuna Servet Spezzatura C Spezzatura C Fondo Sermaye Fondo Sermaye Ayuto Yardımcı Ayuto Yardımcı Ayuto Yardımcı Ayuto Yardımcı Revisione Gözden geçirmek Revisione Gözden geçirmek Revisione Gözden geçirmek Revisione Gözden geçirmek Ritmo Hız Ritmo Hız Ritmo Hız Ritmo suolo toprat progetto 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 tracciare arsa tracciare arsa tracciare arsa tracciare arsa reliquia calent reliquia calent reliquia calent reliquia calent mistero gizem mistero gizem mistero gizem mistero gizem tendenza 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 palcoscenico palcoscenico evre palcoscenico evre aiuto yardımcı revisione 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 gizem progetto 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 Kalıntı Mistero Gizem Mistero Gizem Tendenza Akım Tendenza Akım Palcoscenico Evre Palcoscenico Evre Mito Efsane Mito Efsane Mito Efsane Mito Efsane Unione Birlik Unione Birlik Unione Birlik Unione Birlik Seme Seme Toho Seme Toho Seme Toho Seme Toho Insetto Bojack Insetto Bojack Insetto Bojack Insetto Bojack Bojack Calendario. Campagna. Campagna. Campione. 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 Bacchette. Ciu. Bacchette. Ciu. Bacchette. Bacchette. Mito. Efsane. Efsane. Unione. Birlik. Unione. Birlik. Seme. Tohum. Seme. Tohum. Fidanzamento. Nissan. Fidanzamento. Nissan. Insetto. Bojack. Insetto. Bojack. Pulsante. Punton. Pulsante. Punton. Calendario. Takum. Calendario. Takum. Takum. Campagna. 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 Campione. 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 Bacchette. Ciubo. Bacchette. Ciubo. Pulire. Temizli il mec. Allenatore. Coach. Allenatore. Coach. Allenatore. Coach. Allenatore. Coach. Bussola. Pussola. Bussola. Pussola. Bussola. Pussola. Concorso. Nierishma. Concorso. Nierishma. Nierishma. Concorso. Nierishma. Continua. Devamet. Continua. Devamet. Continua. Devamet. Continua. Devamet. Difficoltà Zorlop Elettronico Electronic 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 Aspettarsi Betelmec Aspettarsi Betelmec Aspettarsi Betelmec Aspettarsi Betelmec Alimentazione Bisleme Alimentazione Bisleme Alimentazione Bisleme Alimentazione Bisleme Volo Ucciş Volo Ucciş Volo Ucciş Volo Ucciş Bussola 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 Concorso Nereshma Continua Nereshma Continua Devamet Continua Devamet Difficoltà Zorlop Zorlop Cere sobretion Eletion Eletion Cere Cere Bussola Cere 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 Uccius? Flusso. Acris. Flusso Acris. Flusso. Flusso. Acris. Scemo. Aptal. Scemo. Aptal. Scemo. Aptal Scemo Aptal Congelare Donmak Congelare Donmak Congelare Donmak Congelare Donmak Amicizia Dostloc Amicizia Dostloc Amicizia Dostloc Amicizia Dostloc Fumo Doman Fumo Doman Fumo Doman Fumo Doman Mobilia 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 Guadagno Cazanj Guadagno Cazanj Guadagno Cazanj Guadagno Cazanj Galleria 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 Raccogliere Guardia Becci Flusso Scemo Congelare Amicizia Fumo Fumo Mobilia Mobilia Guadagno Galleria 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 Raccogliere Toplamak Raccogliere Toplamak Guardia Becci Becci Guardia Becci Invitare Invitare Davetet Invitare Davetet Articolo Articolo Madde Articolo Madde Articolo Madde Gioia Savinche Gioia Savinche Gioia Savinche Gioia Savinche Ragazzo Ciociuc Ragazzo Ciociuc Ragazzo Ciociuc Ragazzo Ciociuc Regno Kralik Regno Kralik Regno Kralik Regno Kralik Conoscenza. Rifiuti. Rifiuti Assomiglia Gibi görünmek Assomiglia Gibi görünmek Assomiglia Gibi görünmek Assomiglia Gibi görünmek Essere buono per İçin iyi ol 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 In generale Genel olarak In generale Genel olarak Invitare Davet et Invitare Davet et Articolo Madde Articolo Madde Gioia Savinç Gioia Savinç Ragazzo Ragazzo Ciociuk Ragazzo Ciociuk Regno Kralık Regno Kralık Giociuk Ja Be will Słu tragedy Giociuk Giociuk R finish Refizi Cio grupos Słu Giociuk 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 Biociuk Essere buono per Essere buono per Rivista Dergi Rivista Dergi Rivista Dergi Rivista Dergi Gestire Unitmach Gestire Unitmach Gestire Unitmach Gestire Unitmach Sposare Evlinmach Sposare Evlinmach Sposare Sposare Evlinmach Carne Et Carne Et Carne Et Carne Et Memoria Bellek Memoria Bellek Memoria Bellek Memoria Bellek Oceano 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 microscopio microscopio mezzanotte djrs mezzanotte djrs mezzanotte djrs mezzanotte djrs stagione sezon stagione sezon stagione sezon stagione sezon bordo kenar bordo kenar bordo kenar rivista dergi rivista dergi gestire yönetmek gestire yönetmek sposare evlinmek sposare evlinmek carne et carne et memoria bellek memoria bellek oceano oceanus oceanus microscopio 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 mezzanotte mezzanotte gece yarısı stagione sezon stagione sezon bordo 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 ken stadio stadium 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 stadio stadium stadio Università Digitale Digitale Dieta Mente Us Mente Us Mente Us Mente Us Missione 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 Attività attività passaggio passaggiari pace pace diversità mission attività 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 passaggio pass passaggio pass passaggio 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 pace cento giuste foto fotograf foto fotograf foto fotograf foto fotograf esca yeah esca yeah esca yeah esca yeah eleganza zarafe plastica plastic plastica plastic plastica plastic plastica plastic trappola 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 possibile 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 Polvere Pudra Polvere Pudra Polvere Pudra Polvere Pudra Lode Esg Lode Esg Lode Esg Lode Esg Preparare Hazlama Preparare Hazlama Preparare Hazlama Preparare Hazlama Percento Yüzde Percento Yüzde Foto Fotograf Foto Fotograf Esca Yeh Esca Yeh Eleganza Zarafet Eleganza Zarafet Plastica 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 Trappola Ruzzac Trappola Ruzzac Possibile Mimkün Possibile Mimkün Polvere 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 Pudra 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 Lode Övgü Lode Lode Övgü Lode Lode Indossare Gimek Indossare Gimek Ricevere Teschi Malmak Ricevere Teschi Malmak Ricevere Teschi Malmak Disco Disco Kite Disco Kite Disco Kite Kite Ritorno Denus Ritorno Denus Romanza Romantic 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 Romanza Romantic Romanza Romantic, maleducato, coba, maleducato, coba, maleducato, coba, maleducato, coba, corsa, agele, corsa, agele, corsa, agele, scientifico, ilm, scientifico, ilm, scientifico, ilm, scientifico, ilm, dati, veri, dati, veri, dati, veri, abbandonare, pesetmek, abbandonare, pesetmek, indossare, giymek, ricevere, teslimalmak, ricevere, teslimalmak, disco, kait, disco, kait, ritorno, dönüş, ritorno, dönüş, romanza, romantic, romanza, romantic, maleducato, coba, maleducato, coba, corsa, agele, corsa, agele, corsa, agele, scientifico, ilmi, scientifico, ilmi, dati, veri, dati, veri, dati, veri, abbandonare, pesetmek, abbandonare, pesetmek, Grato. Minnestar. Serra. Isile. Serra. Isile. Serra. Isile. Favola. Masal. Servizio. Servizio. Assonnato. Oiculo. Assonnato. Oiculo. Assonnato. Oiculo. Oiculo. Velocità. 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 Speziato. Oiculo. Speziato. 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 Baharatli. Sommario. Özet. Sommario. Özet. Monumento. Monumento. Ant. Passo. Adem. Passo. Adem. Grato. Grato. Minnettar. Grato. Minnettar. Serra. Yeşile. Yeşile. Favola. Favola. Masal. Servizio. Hizmet. Servizio. Hizmet. Assonnato. Uyukulu. Assonnato. Uyukulu. Velocità. Hız. Velocità. Hız. Speziato. Baharatli. Speziato. Baharatli. Sommario. Özet. Sommario. Özet. Monumento. Ant. Monumento. Ant. Passo. Adem. Passo. Adem. Cannuccia. Sama. Cannuccia. Sama. Cannuccia. Sama. Cannuccia. Sama. Massimo. Maximo. Massimo. Massimo. Maximo. Massimo. Massimo. Curva. Ej. Curva. Ej. Curva. Ej. Curva. Ej. Uzart. Stile. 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 Riuscito. Basarli. Riuscito. Basarli. Riuscito. Basarli. Dire una bugia. Birjolansöl. Dire una bugia. Birjolansöl. Dire una bugia. Birjolansöl. Dire una bugia. Birjolansöl. Biglietto. Billet. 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 Sospiro. Itcekmek. Sospiro. Itcekmek. Sospiro. Itchekmek. Motivo. Good. Motivo. Good. Motivo. Good. Cannuccia. Sama. Cannuccia. Sama. Massimo. Maksim. Massimo. Maksim. Curva. Er. Curva. Er. Allungare. Uzatmak. Allungare. Uzatmak. Stile. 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 Riuscito. Basharle. Riuscito. Basharle. Dire una bugia. Bir yalanselle. Dire una bugia. Bir yalanselle. Biglietto. Bilet. Bigliet. Billet. Sospiro. Itchekmek. Sospiro. Itchekmek. Motivo. Good. Motivo. Good. Guaio. Guaio. Sorun. Guaio. Sorun. Guaio. Sorun. Impresa. Ustalık. Impresa. Ustalık. Zvelyare. Ustalık. Zvelyare. Uyanmak. Zvelyare. Uyanmak. Zvelyare. Uyanmak. Netze. nozi bronzo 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 Bronze Bronzo Bronze Strato Tabacca Strato Tabacca Strato Tabacca Strato Tabacca Bestia Genovar Bestia Genovar Bestia Genovar Bestia Genovar Attivo Actif Attivo Actif Attivo Actif Attivo Actif Di sicuro Kesinikle Di sicuro Kesinikle Di sicuro Kesinikle Di sicuro Kesinikle Attacco Saldr Atacco Saldr Atacco Saldr Atacco Saldr Guaio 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 Saldr Impresa Ustalık Impresa Ustalık Saldr Zvelyare Zvelyare Uyanmak Noz Dün Noz Dün Bronzo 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 Stratu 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 Tabaka Bestia Genovar Bestia Genovar Attivo Actif Attivo Actif Di sicuro Kesinikle Attacco Saldr Attacco Saldr Saldr Morire Di fame Açlıktan Öldürmek Morire di fame Açlıktan Öldürmek Morire di fame Açlıktan Öldürmek Simboleggiare Sembolize etmek Simboleggiare Sembolize etmek Simboleggiare Sembolize etmek Simboleggiare Bersaglio Hede Bersaglio Hede Bersaglio Hede Bersaglio Hede Divario Boşluk Divario Boşluk Divario Boşluk Divario Boşluk Ruga Krishiklik Ruga Krishiklik Ruga Krishiklik Ruga Krishiklik Riveranza Hürmet Riveranza Hürmet Riveranza Hürmet Riveranza Hürmet Agonia Isdurab Agonia Isdurab Agonia Isdurab Agonia Isdurab Curiosità Merak Curiosità Merak Curiosità Merak Curiosità Merak Interesse Fais Interesse Fais Interesse Fais Interesse Fais Tavolo Morire Morire Fame Açlıktan Öldürmek Morire Di Fame Açlıktan Öldürmek Simboleggiare Semboleggiare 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 Bersaglio Hedef Bersaglio Hedef Divario Boşluk Divario Boşluk Ruga Ruga Crisciclık Ruga Crisciclık Riverenza Hürmet Riverenza Hürmet Agonia Agonia Zdurab Agonia Zdurab Curiosità Merak Curiosità Merak Interesse Fais Interesse Fais Diavolo Shetan Diavolo Shetan Barbaro Barbar Barbaro Barbar Barbaro Barbar Barbaro Barbar Raccolto Ekin Raccolto Ekin Raccolto Ekin Raccolto Ekin Perdonare Affettimek Perdonare Affettimek Perdonare Affettimek Perdonare Affettimek Emergere Chikmak Emergere Chikmak Emergere Chikmak Emergere Chikmak Magia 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 Sirli Magia Sirli Magia Sirli Spada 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 Silah Veicolo Arac Veicolo Arac Veicolo Arac Bumba Bumba Bomba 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 Barbaro Barbar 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 Raccolto Ekin Raccolto Ekin Perdonare Affettimek Perdonare Affettimek Emergere Chikmak Emergere Chikmak Caricatura Caricatur Caricatura Caricatur Magia Sihirli Magia Sihirli Spada Clutch Spada Kılıc Arma Silah Arma Silah Veicolo Araç Veicolo Araç Bomba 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 Benessere Sağlık Benessere Sağlık Benessere Benessere Sağlık Così c'è. Schema. Dusan. Schema. Dusan. Schema. Dusan. Schema. Düzen. Pompa. Tantana. Pompa. Tantana. Pompa. Tantana. Pompa. Tantana. Multitudine. Çokluk. Multitudine. Çokluk. Multitudine. Ciocluk. Moltitudine. Moltitudine. Ciocluk. Avidità. Hırs. Avidità. Hırs. Avidità. Hırs. Avidità. Hırs. Pelle. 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 Cicl. Benedire. Kutsamak. Benedire. Kutsamak. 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 Benedire. Kutsamak. Benedire. Kutsamak. Değiştokuş. Unificare. Birleştirmek. Unificare. Birleştirmek. Unificare. Birleştirmek. Birleştirmek. Benessere. Sağlık. Benessere. Sağlık. Kozi. Şe. Kozi. Şe. Schema. Düzen. Schema. Düzen. Pompa. Tantana. Pompa. Tantana. Multitudine. Çokluk. Multitudine. Çokluk. Avidita. Hırs. Avidita. Hırs. Pelle. Cilt. Pelle. Cilt. Benedire. Kutsamak. Benedire. Kutsamak. Scambio. Değiştokuş. Scambio. Değiştokuş. Unificare. Birleştirmek. Unificare. Birleştirmek. Esplorare. Câşvitmek. Esplorare. Câşvitmek. Esplorare. Câşvitmek. Esplorare. Câşvitmek. risiedere, ikamet, risiedere, ikamet, risiedere, ikamet, risiedere, ikamet, riserva, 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 riserva. Reserva Crosta Cabuc Cessare Durdurmak Cessare Durdurmak Cessare Durdurmak Transmettere İletmek Transmettere İletmek Trasmettere Iletmek Trasmettere Iletmek Sfondo Arkafon Sfondo Arkafon Sfondo Arkafon Sfondo Arkafon Supravvivenza Hayatta kalma Supravvivenza Hayatta kalma Supravvivenza Hayatta kalma Supravvivenza Hayatta kalma Affitto Kira Affitto Kira Affitto Affitto Kira Completare Tamamlayans Completare Tamamlayans Completare Tamamlayans Completare Tamamlayans Esplorare Keşfitmek Esplorare Keşfitmek Risiedere Ikamet Risedere Ikamet Riserva Reserva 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 Crosta Kabuk Crosta Kabuk Cessare Durdurmak Cessare Durdurmak Durdurmak Trasmettere Iletmek Trasmettere Iletmek Sfondo Arkafon Sfondo Arkafon Supravvivenza Supravvivenza Hayatta Kalma Supravvivenza Hayatta Kalma Affitto Kira Affitto Kira Completare Completare Tamamlayans Completare Tamamlayans Stampare Bask Stampare Bask Stampare Bask Stampare Bask List Therapy Manifesto Affiche Manifesto Affiche Un izquierdo подход Affiche балij ten Cultura è pericolo. Pericolo. Scuotere. Distruggere. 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 Documento. Documento. Belge. Documento. Belge. Guadagnare. Kazanmak. Guadagnare. Kazanmak. Economico. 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 Economico Stampare Stampare Creativo Manifesto Culturel Pericolo Pericolo Scuotere Scuotere Distruggere Yikma Distruggere Yikma Documento Belge Documento Belge Guadagnare Kazanmak Guadagnare Kazanmak Economico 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 Elettricità elettricità. Dissolvenza. Karartmak. Dissolvenza. Karartmak. Dissolvenza. Karartmak. Dissolvenza. Karartmak. Kolpa. Arduza. Manilla. Sap. Manilla. Sap. Manilla. Sap. Manilla. Eroi. Karaman. Eroi. Karaman. Eroi. Karaman. Eroi. Karaman. Eroi. Karaman. Importare. Ithalat. Importare. Ithalat. Importare. Ithalat. Importare. Ithalat. Insistere. Israretmek. Insistere. Israretmek. Insistere. Israretmek. Giunkà. Önemsiz. Giunkà. Önemsiz. Giunkà. Önemsiz. Lunghezza, uzunluk. Al giorno d'oggi? Al giorno d'oggi? Elettricità. Dissolvenza. Colpa. Maniglia. Eroe. Eroe. Importare. Importare. Insistere. Israretmek. Insistere. Israretmek. Giunca. Önemsis. Giunca. Önemsis. Lunghezza. Uzunluk. Lunghezza. Uzunluk. Al giorno d'oggi. Şu günlerde. Al giorno d'oggi. Şu günlerde. Al giorno d'oggi. Eroe. Eroe. Eroe.